benissimo. Allora, fatto. Ci siamo? Ci siamo, sì. Buonasera allora, si può dire Sta buonasera? attento. Sì. Buonasera. Buonasera, inizio il primo ospite. Sì, stasera è vero, innanzitutto non siamo in due, siamo in tre, No, più... No, in No, generale. tu sei il primo ospite di base, perché di solito siamo sempre lui, quindi sì. se tu sei il primo Primo ospite. ospite. Sarà il dottor Mercury Sarà il appena dottor arriva. Mercury. Aspettiamo il dottor Mercury pure. No, il primo Ho ospite è visto la White Spot. notifica, pensavo fosse lui, no, invece è il Beh, White salutiamo White Spot. Ciao White Spot, buon lavoro. Allora, mentre aspettiamo, Whitebot fan numero 1. secondo voi, per i vostri gusti e quant'altro, è uno state of play? Un titolo che vorreste vedere? Uno. Allora, aspetta, prima Gianmarco. State of Play. Sì, Un titolo non sarà qui, ma sarà Summer Game Fest, ma me lo chiamo no, lo e io stesso. ti dico qua, Deve secondo essere te qua. Allora se è Secondo te solo qua. esclusivamente qua PlayStation. Ma che però dici che vorrei Che vorresti vedere tu? Per forza che sai che sia un Infamous no. Ok, bravissimo. Vai Fabio, tu? Allora dai, no, scherzi a parte. Gianmarco mi ha detto a quanto pare sarebbe vedere forse uno Sly Cooper. Sly Cooper mi piacerebbe molto. Little of Water. Ah, ok, no, pensavo, non mi avevi capito. No, se suoni la tromba No, è per però, non cioè, disturbare non Fabio, fai- capito? No, Little vabbè, of sì, Water. no, ma la tromba così non è No, difficile. Merci. Non Allora, beccherà lei. comunque no, davvero, cioè Sly Cooper però ecco, se non fosse Sly Cooper un bel Ratchet Clank. Un bel Ratchet Clank. Un No, nuovo Ratchet o Clank. un Astrobot. Dopo il 2 che è uscito mo praticamente. Chi lo sa, deve essere solo un annuncio, fratello. Ci può stare. Tu lo zi? Persona, punto. Vabbè, no, zi. Peggio di GTA. Anzi, proprio. persona dopo avere Microsoft. Guarda come lo dico. Quindi ho visto pure per troppo da. Persona dopo avere Però- Microsoft. Lo sto dicendo mo, dopo avere Microsoft. Perché il 4 lo vedemmo, era una cosa Microsoft, dove vedemmo le prime cose del 4. Lo so, però Ti faccio vedere che sarà di nuovo così. Tu non te l'aspetti, passo Summer Game Fest base o Yorna Rock Microsoft. facendo lo e stesso poi- ragionamento a questo punto potrei dirti, visto che ci sono dei forti rumor su Resident Evil Code Veronica il remake, a questo punto Tutto dentro. uno dei due a me mi va bene per tutti gli eventi in programmazione in questi giorni. Spero proprio di non vedere remake, remastered. Pure io vorrei vedere proprio giochi nuovi in generale, Ah. se è possibile. Se è un passo Sì. di serie, che Sly Cooper nuovo o lo Sly Cooper posso accettare solo lo Sly Cooper, posso accettare di tornare un remake para remastered perché non ne ha più, no? Dei remake proprio fatti bene con grafica, motore nuovo, aggiornate Il remake di Resident Evil 4, quello è stato bellissimo, quindi quello immaginare il Code Veronica rifatto così, sì, voglio, voglio tanto, tanto assai. Alcune, diciamo, eccezioni le posso accettare per titoloni, però per me Sly Cooper la levava. No, quello sì, quello per sì. me anche- Ah, se no nel mio caso pure in realtà se possiamo dire anche un remake para remastered che ci potrebbe stare Infamous 1 e 2 a questo punto poi se non esce uno nuovo fammi Allora, io voglio farmi una prediction, vediamo se ci ok. azzecco, sì, proprio la voglio allora, predict. predict Una previsione, no, predict mi piace di più, però. predict vi piace di più? Ok, faccio il predict, No, perché c'ha ok, però faccio ci ferma quello. là, capito? Predict. Visto che ultimamente, fateci caso, Dica. tutti gli ultimi State of Play, quando c'era qualcosa da dire su GTA, Oh, è arrivato il dottor grazie, Reagan. Buonasera, buonasera Reagan. dottor Reagan. Stasera abbiamo anche il dottor Waffle. Allora, gli Dottor ultimi State of Play, o quando si doveva dire qualcosa di GTA, la versione PS5, le tutte, sono sempre stati all'inizio di tutti gli State of Play. Mo, per tutte le varie congiunzioni astrali, visto che questo è uno State of Play, Sì. è il periodo estivo, Sì. i preordini di GTA stanno per iniziare, PS pure forse per il negozio, però poi ne parliamo. Secondo me potrebbe succedere che parte lo State of Play e esce il trailer nuovo di GTA. Io questo 120 potrebbe essere possibile, Allora, guarda. ti devo purtroppo bocciare l'idea, ma solo per un motivo in realtà che è già stato detto. Lo State of Play inizia con Wolverine da subito. E se c'hai GTA non lo fai partire dopo Wolverine, non lo fai partire come prima cosa. GTA non può stare dopo niente. No, lascia stare così, no, mi serve così. Per vedere un attimo un paio di cose tutte insieme. No, Regan, questa come lascia stai stare tu per vedere invece? pure voi. No, l'hanno detto loro. Cominci con 20 minuti Wolverine. Sì, però le cose dette possono cambiare, già ma... Io sono contento. Ma io spero.
Però secondo me GTA esce Summer Game Allora, Fest. noi sappiamo che è già fatto, però metti che un paio di giorni fa Rockstar ha chiamato Sony e ha detto oh voglio fare uscire il trailer di GTA allo State of Play. Tu Sony gli dici no? Quando Sony ci dici grazie. Dici no? Grazie. Vuoi dire dici. no? Regen, secondo te cosa... Per cortesia. Reagan. Non le sappiamo se sono accadute queste Personaggio cose. di Mob Psycho, grande Ah, giocatore. cazzo, la mia immagine di YouTube, che un sacco. Allora, Regan, come ho chiesto ai ragazzi, quale titolo vorresti vedere tu allo State of Play? Proprio che stasera fa lo State of Play, parte, Regan si vede quel titolo, Regan... Ah, sto a posto. Scusa, me lo rifai? Regan? Come fai Regan? Ah, Come Francesco. Ah, va bene ok, così. vai, è più bomba mascolino. L'hai messo nel titolo, perché che hai scritto nel titolo? Persona anche lui. Vabbè, ci sta per Reagan, ormai è un fratello che segue con noi. Poi Gianmarco in questa testa, questo persona. Gianmarco in Sto cercando il nome realtà che non mi sta ha venendo. rovinato tutti Persona predictando il cattivo nelle prime puntate, fisso praticamente. Quello basta sparare. Ah, è lui, i primi 2 minuti fatto. Bro, io ho chiamato il cattivo segreto di Persona 4 perché aveva dei capelli strani il modello. E ho detto, fra, questo è un benzinaio con dei capelli strani, non può mai essere solo un Non ti piace? benzinaio. Lo chi era? Dillo. No, Come ha quando- ingarrato subito. Come quando all'inizio Carato del tre in Miami, che è poi quello che fa le pulizie a terra e fa, ma questo... Questo è da dire. Questo è una Questo è cosa da che dire. me la mente già. Poi attenzione, Molto diverso. c'è la questione poi di Persona che, come hai detto pure tu Gianmarco, facilmente si vedrà qualcosa durante l'evento Microsoft che c'è domenica, se ho letto bene il calendario. 2 giorni dopo Summer Game Mo Fest, Atlus, ti guardo negli occhi, guardi in camera là dentro. Mo c'hai Persona 4 Golden, c'è Persona 6. Camma fa? Già. Forza. C'hai 2 titoli. Basta tirare questo cavo. Già. Forza. Reggae, mi sbaglio oppure no? Io Basta. ti penso che fra il 6 e il 4 ci toccherà aspettare ancora un po'. Secondo me. Basta. Poi cosa esce? Abbiamo visto i leak su Persona 6, abbiamo capito che Persona 6 sarà ambientato a Napoli perché quello è Nino D'Angelo da giovane, però va Non bene è così. Nino D'Angelo. Faccelo giocare, porca la miseria. Marco? Lo senti salivare appena esce nella scritta dell'arem del cibo. Sì, Confermo. vero. Tutte toste, ma generalmente sono quasi sempre tutte pregne. Cioè, sono minorenni, però. Mi dissocio. Belle ragazze, ma tanto sono finte. Però sono maggiorenni. In immaginate. quella realtà sono maggiorenni. Come si chiama No. il zio di Twitch? Sono maggiorenni. Raga, come si chiama il zio di Twitch? Eugenio Eugenio Twitch. Eugenio si chiama. No, Eugenio è Al il nome massimo che- noi no, abbiamo italiano. quella storia del pinottello lasciato in sospeso nella stanza del 4, ma poi nel 5 Quella non ti ha succede fatto niente, un non è po', ti successo ha niente. ciucciato il pisello e ti ha La anche frase chiamato. terminava con No, e siete rimasti no, da soli un'ora no, nella stanza. No, Punto, senza dire che cosa. l'entità ti ha trombato, siete usciti e ti ha detto pure mi raccomando non lo raccontare a nessuno, ti ha detto pure non ho mai fatto Gianmarco, queste cose, lei ti ha Ma ciucciato, non ti ha detto che cosa ha fatto ti ha nella stanza? ciucciato. Ah, Non tipo l'ha Baldur's Gate 3 con il... con la... No, là è più esplicita la cosa. No, non è mi successo sembra niente. abbastanza Però esplicita, c'è mi sembra. una cazzo di maid ultramillenaria che viene nella stanza tua, so che voi umani avete delle usanze particolari Hanno di giocato a Monopoly. di intimità e cose, non ho mai fatto queste cose, schermo nero che vi Ho rilassate, capito, cose. come Sheldon Cooper quando l'ha agendato per vedere quale parte di me debba mordere. Una Perché partita a ci scopone. Potrebbe Magari essere hanno fatto quello. una partita scopo. Una scala 40. Con Che che? ne sa? Il fatto Non che, è stato che tu detto. non riesca a essere contento per il nostro PNC che ha trombato mi fa capire la tua invidia No, verso il attenzione. fatto che lui abbia trombato una Attenzione. multimillenaria. Ragazzi, Attenzione. comunque niente spoiler, ma anche questa volta gli scrittori sono stati cattivi con Spider-Man. Ma boh. No, Gianmarco, ci sta. attenzione, io non ho detto che non sono felice. Ho solo detto, non è stato spiegato in quella stanza cosa è Allora, successo, però il protagonista è lui uscito felice. ti ha però quelle fatto le vedere portate- una cosa e ti ha detto frate fidati di me, tu lo stai mettendo in dubbio, stai No, mettendo no, in dubbio un fratello, assolutamente è no. quello che hai fatto. Assolutamente. Non mi permetterei mai. Vergogna. Quando al liceo sono quasi scadute. No, Regan, no, quando al liceo sono quasi scadute, no. Mi dissocio qua, Raga, in Dissocio. Persona 5X hanno aggiunto già l'evento pure con Persona 3 Reload, quindi stanno tutti quanti insieme appassionatamente. Sì, ma lascio Persona 4. E domani c'è la live e dopodomani l'aggiornamento nuovo, il continuo. È di Persona 5 euro, Ah, no. come si chiamano? Persona 5X. Phantom X, sì, Phantom X. Phantom Royale X. Phantom Royale X. No, quella è la versione che uscirà forse l'anno Mega prossimo. un terabyte. Intera meteo. Veramente.
no, potevo Passi l'acqua per mi piacere. hai rotto il cazzo comunque. Grazie, Lo molto sto gentile. dicendo con amicizia. Veramente quanti terabyte? Sono 9. No, perché 9? Ok, Lo 5 faccio, minuti. ti faccio e io vado le anche regole di di là. Tera Medio. No, però io ti sto istruendo. Giusto perché? No, non ti è dato saperlo, perché non è data solo sta, la islamico, sì. Invece abbiamo quello che ultimamente a quanto pare è diventato islamico ogni tanto e tenta di farsi esplodere in chat. Quello è il nostro altro fratello che viene in chat, potrebbe arrivare fra un po' in realtà. In realtà forse c'è troppo tardi. No, forse un'apparizione No, potrebbe quello fare. visto il passaggio penso che se lo Forse fa. un'apparizione la fa. Poi gli uscì il premio l'altra volta, il fatto che tutte le ultime live lui era sempre passato e le stiamo facendo a random in questo periodo, quindi sì, c'è possibilità che appaia. Gli puoi anche perdonare la senza. Io tante cose. ho invitato anche lui, Francesco. sì, l'ho invitato, gliel'ho detto. Forse secondo me è più probabile che si presenti ai Summer Game Fest se non se lo vede con Vabbè, io faccio l'invito con piacere a lui, ho chiesto il suo parere e so che ha già fatto guai, però gliel'ho detto. Questo mi vogliono fare contento stasera, altro approfondimento su Capitan Tsubasa 2 io me lo prendo, per dire. Stasera lascia l'approfondimento su Wolverine. Piccolo Facciamo vedere cose nuove. Ma non tipo un trailerino nuovo. Un trailer nuovo, sì. Come età Hiro, i tre personaggi. No, c'è troppo tempo, stai pigliando, cioè, ma vabbè, così per dire. Comunque, a parte persone, io aspetto praticamente solo un nuovo Elder Scrolls che forse Microsoft e ci ricorderà, no? Ci dite qualcosa per piacere. Vabbè. Quindi faccio prima a ficcarmi le mani nel culo. Sì, allo stato attuale sì. Sì. Diciamo che Bethesda, da quello che leggevo, era un attimo occupata a risolvere i problemi di Starfield, frase già detta, però su PlayStation 5, quindi è cambiato un attimo la base, ma la sostanza non cambia. Wow. Abbiamo visto il trailer l'altro giorno, ma nome Sky ormai deve mettere le palle in testa a tutti. Fa ragazzi, peccato di questo mega aggiornamento. Sì, un altro adesso. Gratis, prendete. Ma scusate, ma tipo un mese fa non sei uscito quello tipo Pokémon? Sì, eccolo qua, l'avete evocato, è arrivato. Quello che stavamo nominando fino a 5 minuti fa. Sempre comunque, quello. Sempre. Infatti ragazzi, stasera non siamo solo in due, se avete sentito, ma c'è il dottor Wesker, il dottor Jammox e il dottor Ingegner Nembo. Visto che ci sono tante persone in giro per il mondo che si danno tanti titoli e tante aree, ma non contano. Ma lo smartwatch, quello no, ti è scoppiato. Lo smartwatch, quello dice il buon dottor Nembo, Ingegner Nembo. Ecco, Regen subito attaccato, proprio merda esce quello. Quello, ma perché succede sempre tutto a te? Hai mai valutato l'estremo gesto? No, ma non mi sembra il caso. L'ultimo salto. Mi dissocio. A me sta preoccupando la questione, mi è scoppiato l'orologio, quindi braccio tutto a posto. Tutto a posto che sta scrivendo. Mano c'è ancora. Magari scrive con una mano. Infatti non sta scrivendo perché... Raddoppio e passo al prossimo. Ah, doppio suicidio, ho capito, vabbè, doppio estremo gesto. Quando da solo una vita non basta. Non ho capito, scusa, quello era lo smartwatch che ti è saltata la batteria. Sì, infatti quello spiega la storia, mo, perché non puoi fare così. Ti si è fuso col braccio e sei diventato un cyborg adesso. È diventato un pentente. Ti direi di approfittare del sì, timer. difatti, va su un attimo così. No, però purtroppo niente Omnirix per quello. No, niente Omnirix. No, ragazzi, devo prendere il comando. Vai, bro. È un mio onore essere qui, italiani. No. No. Noi siamo qui. No, quello voglio tutta la storia, quello mi spiace, oramai sei finito nel tunnel. No. Vince. Lo stacco dalla carica e resta attaccato alla base. Ma sei fuso il filo, quindi. Vabbè, no, pensavo ti fossi sposo al braccio, sono molto più contento se ti sta. Cioè, sperando che, diciamo, l'impianto elettrico di casa tua o di qualsiasi posto avessi attaccato al momento non sia stato totalmente, però già molto meglio, ecco, vedi, se posso da non avere un polso. Esatto. Perché magari non è che lo perdi, però magari capito, si brucia addosso e poi non puoi più muovere le mani. Fai gli innesti di pelle. No, non puoi più i tendini di ciao. Sei fottuto quello. Diventi tipo No. No, potresti diventare un atleta paraolimpico. Sì, tipo un lottatore di scherma. Maschile però. Maschile, certo.
non femminile. No, Femminile c'è già C'è qualcuno. già qualcuno di bello importante. Esatto, esatto. Non- Però pensaci, potresti metterti in un Ciao sito. Pepe, una volta ci siamo conosciuti. L'hai conosciuto? Sì. Wow, sei un grande, bro. Meglio che non posso raccontarti la storia perché c'è delle illegalità. No, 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 no. No, C'è delle illegalità. Se un giorno ascolterò Gianmarco, hai mai pensato tutti i giorni? tutti i giorni. Appena sono alla sveglia fino a che non vado a dormire. Quello è proprio l'asse. Cioè, per noi non è manco più l'estremo gesto, noi lo usiamo solamente per esprimere quello degli altri, ma per noi sarebbe una cosa quasi la normalità. È tornato lo Ragazzi, streamer. assolutamente devo lasciarvi. Si torna nell'ombra. Lasciarvi. Nembo. Ciao. Scelgo te. Ma te l'ho detto, apriti un canale, tu non mi stai a sentire. Tu non mi ascolti. Bravo, io avevo il microfono pure lo mettiamo qua, al 5 stanno tipo ring. L'angolo destro! Allora, quello, Stava morendo. Vabbè. Oddio, forse. questa domanda che ho fatto anche agli altri. Quale gioco vorresti vedere tu stasera? Oi Gabri, buonasera, bello. Ciao Gabri. Gabri che saluta come Saita McQueen. Ciao! Grande Gabri. Il più forte di tutti. Bravo Gabri, ancora meglio. Bravo, bravo Gabri. Mo c'ho la musica di Smash che stanno arrivando tutti. Tutti. Manca lui. No, no, quella cazzo. Devo scusare. Aspetta. Prima parte la sirena. Poi parte il tema di Smash con una certa. Non mi ricordo. Parte il tema di Smash con una certa. Dai, 8 minuti, dai. Quello mi aveva parlato di Furry Simulator. Lo annunceranno stasera, Sicuro, ragazzi. sicuro, tutti voi. Oggi ci sarà qualcosa in Wolverine. Dei bravanzi. Dei bravanzi. Dei bravanzi. Oggi da me c'erano dei tuoni impeccabili. Suoni cioè proprio perfetti. Un suono proprio tuonante. Furry Cry. No, Regan, non esiste nessun gioco che si chiami Furry Cry. Forse una mod di Far Cry. Sì. Possibile. O abbiamo dato un'idea a qualcuno che la farà. Non ci aveva mai pensato prima. Vai Furry, ragazzi, non credo. No, non penso, ragazzi. No. Gabri, perché hai fatto delle registrazioni di cosa soprattutto? Dei tuoni. Ah, dei tuoi. Forse per ricordo. No, perché per ho fatto delle registrazioni, amico delle guardie, a quel punto è inevitabile. Inevitabile associazione. Non a delinquere, ma... No, sicuro no. Ma una chiamata? Dopo una chiamata. Ma è il dottor Merck? Ma sicuro. Sì, aspetta, Forse sta in aspetta, chiamata? aspetta. O è Francesco? Non ce l'hai nella base dell'applicazione. No, stranamente Non so dove cazzo è andato a finire. Ok, eccolo qua. Momento. Vediamo se lo sentiamo. Basta. Io lo sento perché lo sento Alzalo. negli occhiali. No, ti dico negli occhiali, se no, no, fallo tenere negli occhiali, lo sentiamo di traverso, se no un bordello troppo. Ok, metto il volume al massimo. Si sente per traverso. Lascialo Ok. morire. Allora, dottor Mercury, buonasera. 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 Allora, Buonasera, dottor Mercury, bellissimo. ragazzi, diteci in live se sentite il dottor Mercury. Anche lui dovrebbe sentirsi pure una No, parola. non c'è bisogno che mi sentano, tranquillo. No, no, tutto a posto, adesso si sente. Tutto a posto. C'è anche lei. C'è anche lei. Allora, dottor Mercury, come ho chiesto a tutti finora, che cosa vuole vedere questa sera lei? Che titolo vuole? Essendo lei diventato cliente, Al di là dei titoli, un po' più ciccia e meno fumo. Ci sono dei cazzo. Che ci diano qualcosa di palpabile, ecco, diciamo così. ok ragazzi, adesso lo sentite Carmine? Non è paura. Hanno messo Hollow Knight su Amazon Prime. Interessante. È bassissimo. Ok. Fa niente, fa niente. Ok, no, penso che abbiamo risolto. Allora, e se mi devi di solo un titolo, un nome, quale Non scegli? so, Ah, io dico Wolverine. No, questo già lo sai, Devo pushare un attimo, qualcos'altro. ragazzi. Qualcos'altro. Ah. No, non saprei. Tu che dici? Ti avevo detto Persona o se possibile il remake di Resident Evil Code Veronica. Molto basso. Addirittura, già lo fanno vedere.
O comunque già lo annunciano. Ci sono delle voci che lo davano un attimino per certo. Sarebbe molto bellino. Aspetta un attimo, Master? mi stanno dando Tasto delle destro. indicazioni Fabio. Tasto destro. Tasto destro. C'è anche il buon Fabio. Ok. Stai accendendo il riccio là. No, stavo controllando se pure la live andava bene. Che giustamente pure in questi giorni non ci siamo fatti mancare un po' di cali di linee e quant'altro. Figurati. No, ma quello giustamente mica succede prima degli eventi. Stavo la telecamera un po' vedere. Dottor Carmine, ci spieghi la sua vita dall'origine ad ora? Quanto tempo hai? Abbiamo 3 minuti e 53. Perfetto, Camino, perfetto. Mi sa che è un po' troppo poco. No, ma va bene. Va bene allora, va bene. Basta 20 minuti. Ne riparleremo in secondo momento. Buonasera a tutti, buonasera a tutti. Sì, ci vorrebbe un bel po' di tempo. Lo stesso vale per te, ovviamente. Per la tua di vita mitologica. No, che vita mitologica, la vita di un minotauro più che altro. Allora, ok, fatto. C'è qualcuno che chiede un certo Green King, Sì. che noi non conosciamo, non sappiamo chi è, facciamo finta di niente. Mhm. Io voglio il gioco nuovo di quella lota di Yoko Taro. Penso di sapere chi è. Lei pensa di sapere chi è Gianmarco? Io credo che sia quasi come l'urlo di... No, scusami, come Van Gogh, questa persona. Cioè c'ha una parte che un lato che non funziona. Ha È indovinato. una persona che forse sarebbe più vicino di quanto pensassimo se non fosse al lavoro. Ma Green King sei valente dello Yellow. Ma allora la sigla di Smash aumenta sempre di più, stanno arrivando tutti. Stasera stanno arrivando tutti. Io quasi lo potrei chiamare fratello anche io. Ma anche questo. io, secondo me. Tu per un motivo, io per un altro. Certo. Comunque, ragazzi, sei da YouTube, grande giusto? team per stasera. Sia su YouTube che su Twitch. No, dico, Reggae. sei sul Alla- canale di PlayStation su YouTube? Sì, se vuoi ti passo il link. No, ci sono, solo che non so perché sono qualche secondo indietro, non capisco. Cioè, sono al countdown, ma... Mandalo veloce a No. per 2 fino a quando non si allinea. Si stabilizzi un pochettino il video così. Ok, 2 minuti. Ed esce il trailer di GTA 6. Aspetta. La termine lota penso sia della Valle d'Aosta. No. Green King non è della Val d'Aosta. Bolzano Decisamente Basso. no. Può darsi, da quelle parti, sì. No, ormai c'è il dottor Mercury. Avevo che perso della- l'account di prima e ho ritrovato la password di quello vecchio. A posto. A posto. Challenger, approach us. Chi è il prossimo? Venuto. Signori, carichi, Allora. pronti. Wolverine. Wolverine, 20 minuti, mettetevi l'anima in pace e facendo chess soprattutto, perché mangia avere Wolverine che massacra gente. Sappiatelo. Ricordiamo che qui ci sono 2 possessori di PS5 Pro, quindi trattiamoli bene. Vabbè. Vedo un Anche bel per Final Fantasy 9 remake, o almeno ci spero. magari. L'ho nominato, ma- Pure la parte 3 si potrebbe vedere, È sempre la possibilità che esca Final Fantasy, ragazzi. Oh, buonanotte, Gabri. Gabri, buonanotte. Io non sono fan di Final Fantasy, ma Sì, così ti vedi l'inizio. Vai, Peppi, 5 minuti, Peppo, 5 minuti. ci sono vederti Wolverine. Vai con GTA, Dai, vai. 5 minuti di Wolverine, andiamo. Vai con Un GTA, minuto vai. di Wolverine e 4 di GTA. Vai E poi Sony, riprende Wolverine. E poi li vedi. stupiscici. Vai Sony, vai. Vai. Stupisci. Vai. Stupeficio. Che parte questo? Vai Sony, vai. Prendi il cazzo e lo metti sul tavolo, dici salve, Ah, è iniziata aspetta. l'estate. Gli ha Mamma fatto il mia. bot perché Peppino Mamma ha mia. scritto pene. E pene è una battuta sessuale. Non me lo fa vedere. Vabbè, lascia da stare, non qua. fa niente. Peppi l'abbiamo detto lo stesso. Vai. Signori, Buon Buona GTA a visione. tutti. Allora. No, ci hai appena uccisi, Fabio. Aspetta, spengo io la luce. eccolo, Eccola subito. eccolo. Ah, va.
Eccoci qua, Allora, no, amici. si inizia con Wolverine, va benissimo. Open map. Hi, I'm Marcus Smith, creative director for Marvel's Wolverine. Today, we're excited to debut a new look at the game. To set the stage, Wolverine is in a race against time to rescue a group of kidnapped mutants before they're shipped off to parts unknown by cybernetically enhanced mercenaries known as the Punisher. However, Logan quickly discovers he isn't the only mutant attempting to save them. Ok. Let's take a look. Che altro c'è? Gin? C'è il ritorno audio. Aspetta che non possiamo mettere le cuffie, che se no non sentiamo tutti e tre. Aspetta. È Gin. Ho abbandonato il mio, Facci vedere. ce l'ho io qua. Dai, Gie. Spider-Man praticamente. My God. Ah, Diretto. Ragazzi, sta andando meglio adesso. Non è sessista. Oh. Comunque lui. Sono tutte donne, infatti questa cosa mi sta piacendo. Non è sessista. Per rientrare, perfetto. Molto simpatico. C'è la parità, Oh, quindi. Peppino, buon lavoro. Peppi, buon lavoro. Questa sembra una Sì, skill. sì, Sembra una skill. sì, da può fare. essere. Ok, lo mette bene. Dai. Ah, già Questo si è muove PS5, diversamente. Pro. Sì, su Pro avrà l'upgrade da Pro questo. La Anche la barra fisica- della vita non mi piace minimamente. Vabbè, Ti fa però una roba bene. con l'HUD immersivo si risolve tutto. Quando sei in esplorazione. Beh, ha fatto pure la scivolata con gli artigli a terra. Stai sempre sentendo. Ma no, quello è è Lich! Sì, Quello è Lich! È proprio Lich proprio, eh! Quel figlio di puttana bastardo che brocca i poteri! È Lichol! Boh. Lich. Mettere a livello di Wolverine, no? Ma se mi fai che si può usare pure il Cingray, però posso esplodere, no, mo sta andando un attimino meglio. No, appena possibile dovevo di controllare. Però cazzi non mi interessano, brother, fammi vedere il gameplay. Vabbè, questo è un misto, va. Ok. È lei. Oddio, forse anche Psycho in realtà. No, A lei. è stato Jin. Ma è cosa di control, non si è Infatti gesto sì. di control. Sì, sì, sì. Va bene. Ah, Possiamo usare così un po' anche proprio. lei un paio di missioni. Spero. Ja, in da Spider-Man stiamo Mary Jane che cagavo cazzo, famosa a questo. Wow, faccio una Scene massacre. però senza macchine fotografiche nel mezzo. Party? Party fight? Alla Arkham, come un Ci Batman sta. e Robin. Ci sta. Comunque la fotografia in game, Sì. quindi cazzino no, non è che... Sì, no, la grafica è come No, quella di no, Spider-Man. si presenta bene. Allora, perché Sì, le sì, proprio delle vabbè. Spider-Man. Però non vedi, mi il fatto che abbiano il moveset di... Aia. Il fatto che abbiano il moveset suo non Assolutamente. impedisce una possibile cooperativa anche online. Certo, ma potrebbe arrivare. Ma, Potrebbe assolutamente magari non dei one, ecco. No. Ah, faccio due No, cazzo. Ah, bello, Gin te li tiene pure ok, ci sta, così ti fa fare le cose a però, freddo. ok. Vedi, Aia. Voglio vedere però pure la rigenerazione poi, che bei danni ti prende, ma voglio vedere pure poi la rigenerazione. No, C'è tanto sangue in giro. Prima una botta che prende serie. Oh, quando C'è mai... anche una persona che finisce lì così, vabbè. Il personaggio è questo, quindi c'è tutto quello che deve esserci. Eccola qua, eccola qua. Madre pompe. Sì, ha attivato proprio l'istinto super animalistico. Ah! La mia Niente da fare. sta nervoso proprio. Stanno usciti da Cyberpunk questi. Ma infatti la sono Cyberpunk. Sono exotipi. Esatto, quindi ci sta. Yeah. No, ma se ne fanno guidare.
alla coda, niente di... Ok, vabbè, però ci sta, mi No, piace, ci sta, apprezzo ci sta. la sequenza in moto. Sempre. Tutto questo anche su PS5 normale, così. Lo avrai, bisogna Così, vedere 30 troppo. frame. Non lo so. In realtà Spider-Man pure a girare ci gira. Chi si sì. niente più è Spider-Man a livello qualitativo, quindi ci girerà Non lo so. Che Non non lo ci ho so. fatto caso se è uscito scritto qualcosa all'inizio. No, all'inizio no, mi Tra pare. l'altro Ok. non ho ben presente gli effetti che Spider-Man mette in mezzo al combattimento Eh. di particellari. Che se tutto questo, questa stessa scena, io la rivedo sulla mia bella PS5 e io vedo questo, io sono molto contento. Un compromesso buono ce l'avrai. Poi tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare. No, basta scriverlo sotto come hanno fatto altri titoli. Questo sta Forse girando su all'inizio PS5 Pro. mi pare che Bello all'inizio tranquillo. forse diceva che era stato preso su PS all'inizio No, proprio esatto, quella esatto. No, nero, mi pare là forse. io non ci ho fatto proprio caso, per questo sto chiedendo solo. Scusa Regan, secondo me però questo è cioè, anche la barra tramite un work in progress, è placeholder. Proprio Ah, ok. Però con la quell'animazione mi barra ha raccontato il contrario, quell'animazione, però mo da vedere. Magari la cambiando giusto un po' nelle forme, non sarà Bellissimo. rettangolare bello. Sarà rettangolare proprio. magari. Ecco. Ah, buonanotte quello che ha l'avi protetta. Va bene, grazie Buonanotte, sempre. buonanotte e speriamo che ci protegga. Speriamo che se questo esiste. Speriamo che ci aiuta anche per la live di stasera. Morto. Final Buonanotte. Destination. Sempre. Vabbè, quello rimane che ce ne fotte. Eh sì, testicolo e mio. Hai passato molto di peggio nella tua vita. Ah, non è niente. Eccoci qua. Mamma mia. La coreografia c'è. Poi vedi l'armatura si è danneggiata durante la razzena. Ma da vedere se durante i combattimenti in game Si resta... rigenera. Sì. Sì. Resta così. Su alcune cose. Si è rigenerato. La si ferita è sì, è rigenerato. perfetto. Però capi se durante il gameplay l'armatura subisce danno. Allora, aspetta. Tu sei Lich, quindi tu modo lì. E io che non lo so. No, ce ne sono altri 800 dietro. Ma poi spari su di prigionieri. Beh, si no, hanno se- fatti pure i buchi nella pelle per i proiettili, però. Ok. Ma questo Ok. pure c'è, quando non sparavo. No, ma l'ho visto meglio con Raleigh. Ma Eh, c'era un costume c'era un particolare. patches, c'era un patches. Così. C'era un Mega Red, mistica. E sentinelle. Sì, tra l'altro classiche ma quella è la fumettistiche. mano. Classiche fumettistiche. Sempre tutto, sì. Classiche fumettistiche. Sta proprio. pure il tutto. Fratello, picchiamoci. Sbaglio, vedo parecchia 15. carne a cuocere. 15 settembre 2026 sarà bella cotta sul tavolo. Vado. 15 settone. settembre. Ciao, Setti. Ragazzi, c'è anche il settore. Mamma stasera. mia. Settore, buonasera. Story Mamma driven. mia, frate. 15 settembre. Quelli sono la mano comunque, cioè cattivi Sì, per infatti dicevo, perché c'è quella cosa che ha sembra... un ninja della mano quello. Guarda Sì. che non mi piace Wolverine, però incredibile. Eh, Questo sembra bello. Non- Speriamo in una bella storia fatta per bene, a modo. Sì. Visto che non mi interessa Wolverine in particolare, dico, speriamo le belle mazzate, ma quelle le abbiamo appena viste, quindi... Sì. No, quelle ci sono. Ci sono. Se è solo un gameplay bello che cerchi, se non questo è carino. Cioè, se ha tutte le interazioni Sì, ci piacciono le che mazzate. sembra avere. Non ho capito vecchio, scusa. No, ci piacciono le mazzate. Ah, dice il sì. dottor Mer. Sì. Giusto. Io li saluto a Fabio. Saluto il dottor Mer. Scene serali sembrano molto belle. Non ne ho viste più, non so se è passato qualche frame, non No, ho notate. Allora, dopo Spider-Man 2 siamo tutti un attimino rimasti ma scottati. quello non Quindi se n'era andato. Ma lo scià. quello serpeggia su. Lascialo Come fare. tu PS5, quindi non Siamo rimasti tutti un po' scottati. Quindi mo guardavamo questo un attimino con attenzione. E sinceramente se Scusate, l'è dovevano meritato. essere 20 minuti. Ne sono passati 10. Sì, infatti. Meglio, Meglio. 50 minuti di annunci. Vabbè, Vai. magari motivano qualche altra Bene. cosa. Giugno. Ok, vai. E annunciate che non chiudete più Blue Point. Via, No. forza. Non succederà. Fate vedere questo che si incazza Gianmarco. No, non è uno spreco, Gianmarco. Lascia fare. Chi è mo? Yeah. Che è successo? C'avevi pure l'anime. Salve. E mi ha dovuto fare il cazzo di picchiatura di merda. Questo lo proverei. Ma vaffanculo. Allora, aspetta, cerchiamo di capire qua. Son Pensiamo manco al che- presente, Gianmarco.
Mr. Champion. Chi cazzo è Mr. Questo Champion? non so chi sia, sai. Il personaggio nuovo. Sì, è il Dottor Doom. No, Gianmarco, allora ti puoi incazzare. A me va bene, bestemmio come sempre, perché questo è uno Allora, spreco. non si possa dire che non abbia il suo bel stile. È proprio per quello. C'hanno sto stile isekai giapponese, mi facevi un altro gioco, non sta merda di picchiato. Magari questo venderà tanto, piacerà tantissimo. Marvel si sveglierà e dirà: ma prendiamo questo e facciamo un action in terza fatto bene. Ci c'hai È un Magneto. Gears Magneto con l'armatura addosso. Madonna, Tra quanto l'altro è è lo dubbio. stesso di Marvel Rivals. È lo stesso Magneto di Marvel Rivals. Cioè, Misto a quello della serie C'è Tartoppia. anche il Green Goblin. Ce l'hai proprio attenzione. Goblin che te l'hanno fatta vero lo sai, mostro. sono riuscito a recuperare finalmente. Ok, quel lo Batman stile c'è. Non è coreano. uno Z Fighters, però è un fight Cinese. 3 vs 3. Non so in Z Fighters quale. C'è Vabbè. anche il Carnage, ragazzi. Beh, ok. Guarda, No, i personaggi Per Guarda- gli appassionati sarà un bel Guarda gioco. che no? spreco, guardalo. Cioè pure Spider-Man e ti saluti in giapponese fa. Oh, yeah. Questo lo voglio fare. Sì, tutti cattivi. 3D, ci sono, dai. sì, sì, va bene, va bene. Però sì, con questa grafica. Io farò una luce. Quantomeno è simpatico. Allora, da vedere è bellissimo. Ah, Siamo giusti, già Sì, ma sì. ovvio. Io non Siamo, sono fan, siamo no. giusti. Cioè, Allora, se Gianmarco vuole provarlo, io mi offro come cavia. Ma Che c'è pure cos'è il playtest, questo? C'è Guarda! pure il playtest, lo provi, fai qualche fight Ammazzati tu. ed esce il 6 agosto. Kevin Fighi, come cazzo si No, chiama? lascia fare, E non ci tutti gli rimane altri. nessuno, non uccidiamo nessuno. Caca. Fighting No, Soul. non ci ho risposto. Ah, tutto no, così. non ho capito No, cosa. no, ogni tanto guardo. Cos'è questa roba? Sì, nemmeno voi, raga. Madonna santa, ragazzi! Cosa sto vedendo? Ma tu che Cosa sto vedendo? Lo sapevo. Ubisoft, ma ti sei svegliata? Ma è nuovo. È il nuovo, Cazzo stai è il secondo, finalmente, dopo anni. Oh, vabbè, non ci Fu un credo. successo quando arrivo su PlayStation. Mi sa che la sorpresa di stasera era questa. Ma veramente ragazzi, stiamo facendo qua. grande annuncio. Questo sì. Questa è una bella mina. Questo Tra l'altro appena di un esce- personaggio classico come Sly Cooper, Sì, come Crash, come... Ma questo potevo fare pure in due, mi sa. sì, sì, proprio già, coop, ma raga, ma se così. questo è coop... Chi sta sa fa? Lo zio. Questo sì, è ma coop, devi guardare. Ma è uno Ma nuovo. 4 sapevo, ci avevo fatto toccare la testa. Tocco la testa già Dopo anni lo possiamo dire in un certo modo. Fa Sì, siamo felici di comprare un titolo Ubisoft. La fa Vero, Wow, vero. vero. Ubisoft, te li diamo questi soldi. La fa Ubisoft, non lo cracco Ubisoft. Forse. No, a questo punto, Guarda capito? qua, Deve essere anche un Rayman che entrava lì. Quindi Quindi si può giocare in 4 forse. No, fino a 4. Si è già visto. Anche giocare con le principali un altro. No, non ci ho fatto caso nelle no, scene c'era fino a prima, 4. allora. C'era fino a 4. sì, sono questi quattro Perché alcune, quattro perché queste. alcune scene sembrano fatte per due. Come l'ultimo Mario, si può Ma come giocare l'ultimo tutti Rayman, insieme. come l'ultimo Rayman. Di che anno è fatto? Vai a cercare. No, ma non è il momento. No, brava Ubisoft. Madonna, non pensavo che queste parole uscissero dalla mia bocca. Bravo. Brava Ubisoft. Bravi. Retold. Era proprio il secondo titolo, finalmente, ragazzi. Quando mangiai. Quando Primo uscì. ottobre. Primo ottobre. Bellissimo. Attenzione. Brava Ubisoft. Minchia. Bravi. Bella Bravo. sorpresa questo. Reagan, e chi so credeva stasera? Ehi, Ehi, il continuo. Ma è lui. Molto Con interessante. chi collabora stavolta? Chi c'è? Allora, io Ah, 2 stati fa con lui ci ho passato le allora. migliori giornate. Quanto è fresco, guarda. Ah! Ma in 3D. No, è proprio il suo gioco. Non c'è Dave. Le origini di Dave. Aspetta un È un attimo. prequel, sì, è sì. le origini di Dave. È lui, fra. Aspetta un attimo. Sono le vicine dello tuo, fra. Perché... Quei grazie. bei simulativi come piacciono a me e Gianmarco, dove ci divertiamo un pochino. Che In me quel chi non lo contesto basta. lì. Aspetta un attimo. Aspetta. Sì. Aspetta.
Ma da qualcuno che ne imparato il sushi. Ok. Pushka no. Super Cookie Mama, no? Eccola, capo. Super Cookie Mama, sì. E poi alla fine del gioco esce Dave, ovviamente. Bancho the Ti Chef. fa pure la vecchia fa. Magistrato. Solo PS5. Solo PS5. Questo si mette subito in playlist in tutto, ma già... Salve. Aspetta. Chi si era già visto sto gioco? No, Chi si era già PS5 visto? Pro. I Kiss già l'ha già visto. Tu mi avevi incuriosito, ma poi non si è capito un cazzo. Che succede in questo gioco? Che vedo scalate e parkour. Cosa fa? Prometto paura che Battle Royale... proprio quello. Diciamo che Battle Royale fatto più particolare e sembra Però quanto non piace. Potrebbe Battle anche essere un Royale. cooperativo Se uno online. gioca a Hunter, Io Sì, potrebbe può essere essere. un cooperativo online. Coppo Plassimo, piglia e ci Cioè, allora sì. annunciano qualcosa di Stranger the Neve. Senti, Aspetta, piano piano però, stanno ragazzi, dando belle Ragazzi, a informazioni. me sembra un cooperativo online. Io non sono sicuro invece, sai? Sto avendo dei dubbi. Almeno nel Battle Royale già. Non l'avevo mai visto. Fred Paranormal. No, non è Persona 6 questo, reggae. No, no. Se fossero Potrebbe farlo pensare, però no. Se facessero un titolo action di Persona sarebbe figo. Lo giocherei. C'è il muso là, come si chiama? Poi Atlus, Strikers. sì. ripetiamo, vogliamo essere gentili oggi perché è lo State of Play. Ok. Potrebbe essere una specie di Coppa Night 3, Train. Coppa 3. Potrebbe essere una specie di Night Train. Potrebbe Potrebbe essere, sì, può effettivamente. avere la meccanica la Night Station Train. Oppo Plus. Che session con Sicuro. Questo è esattamente come Night Train. Questo è proprio come Night Train, frate. Cioè, Però questo è proprio lui. perché la mappa è troppo grande per essere un è cooperativo che online. non mi piace. Tu fai vedere la verticalità, Classico. come A si me piace muove, un sacco, in spacca, tre spacca, da piace. provare. Sì. Questo è sfizioso, pure la grafica è pulita. Non è niente di troppo pretenzioso. non Prendi è due amici e comfort. ti vai a fare i mostroni grossi correndo tre Che palazzi. muri. Che morì. Sì, Che morì. Che morì. Che morì. Che morì. pure chi si... Ricorda- Dottor Mercury. Tu ricordati 27. che morì, dottor Mercury. Ciao. Ah, no, non ti mettere a parlare. Ma Anche simpatico. solletica. No, simpatico. perché Non ti dissoci però, ragazzi. Simpatico. Mi scusi, mi passa l'acqua per proprio piacere. abboffato. E lei se l'è messa là, devo chiederlo a lei. Qua. Non mi ha visto. Sono Prima impassibili, sì. Devi fare, perché- Esattamente come Night Train, Mo devi solo dire- che mo con devi dire il titolo, yokai e quant'altro. devi dire la classificazione dei videogiochi. figata. Action yokai. game ha detto. Ho capito che è action, lo vedo che è action. È che Dammi un è po' di- un dammi un po' di co-op più. action game. Dammi un po' di più. 90% dei giochi sono action. Capito? Ma così l'ha definito per ora. Questa cosa della fotografia è È fenomenale. forte, infatti. Sotto in sync, insomma. Quindi vai, esplori, devi trovare gli yokai, ammazzi gruppi di nemici e poi arrivi al boss. Potenzi Night piano Train. piano. Ah. Non hai Potenzi piano piano. ce ne saranno ci saranno parecchi boss Sì, probabilmente. infatti se me La vengono con tanti rigiocabilità, boss, se ci avesse una storia da seguire sembrano ancora varie, meglio. sembrano molto varie. Oggi c'è una- dovrebbero fare un Night Train più sostanzioso, cioè più livelli, più arene, più scelta quando Giustamente parti. sono 3 classi, ci sta. Ognuno Ok. fa un ruolo, ci potrebbe E lo essere. sciamano. Sinceramente Vabbè, lo voglio provare. forza destrezza e intelligenza, non è che... Ok, va bene. No, ci sta. Però una Comunque, prova gliela non voglio credo fare sia proprio. esclusiva online, credo si possa giocare No, puoi anche da giocare solo. nel singolo, ma è ovviamente scoraggiato come in Night Train. E poi ci sono i pazzi che lo fanno. Scoraggiato a capire quanto è punitivo rispetto a giocare al singolo come Night Trains. Che non hanno visto, Sì, non ma posso Aspetta, sapere. aspetta. Ok, Bene. se ne parlerà più avanti. Guarda, se vi prendete altro tempo è quello che stiamo vedendo, poi uno ci prende il paddino Tanto in è mano e ci gioca. 2027, lo zio. Vabbè ragazzi, 2028. No, c'è scritto 2027. 2028. Ma continuate così con Dopo- immenso piacere. Dopo GTA tutti quanti che escono, vabbè, 6 mesi dopo. Allora, più o meno 7. Setti un Monster Hunter vabbè, magari. In realtà è con- meglio Vabbè. giocare da solo a Monster Hunter perché impari meglio. Sì, vero. Ok, questo è su PS5 Pro. Io voglio un solo engagement.
non uscì la PlayStation. E noi qua stiamo, Eh, giusto? ah, Dov'è ah! il culo? Come Monster Hunter, no? Si può giocare da solo, ma meglio con gli altri. Vado. Ma c'ha un bello stile proprio, quindi aspettare un altro annetto e farlo migliorare ancora, ma uno aspetta un piacere. Non sono impressionato, Amazon, non sono impressionato, te lo dico subito. Certo, sembra proprio un classico, come nel classico. Guarda, può parlare il vecchio di merda che qui rappresenta. Giocate no, tutti no, quanti, no. fra. Buonasera. Giocate tutti quanti. Se giocate. questo pad alla mano è fatto bene, col Eh. mood che c'è in giro, Questo è un gran Tomb single Raider player. può risalire e tornare in voga come merita. Io glielo auguro che ci andando a Ma io non vedo l'ora. Questa è una solo scelta. Amazon sembra che si stia impegnando, però dobbiamo sempre Però provare pad vedi, alla però mano. vedi, perciò parto male se partiamo. questo non sì. mi piace. Che così è bellissimo, è lui. Però poi ci giochi e dici, che Sì. cazzo sto facendo? Sembra No, preso no, dai primi no. titoli comunque la... Non mi sbaglio, il remake del primo, ma mi non sembra vorrei dire proprio cazzate. il primo titolo. Ma pure sì, sì, così. È quello che annunciarono È l'ultima la volta. trilogy, voglio La ripetere. trilogy, Sì, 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 La sì. trilogy remaster. voglio la parte del sottomarino. E voglio la parte dell'Idra. Se tu mo prendi questo ed è bello e fai gli altri così. Che Ah, ma dice, che dice? tu recuperi Non tutti i resto a soldi. leggere, scusa. No, il Whitebot che ci dà una Ciao, mano, Whitebot. riportate Jack and Dexter è stato già nominato anche dai ragazzi qua. Ma a questo punto mi sa che non uscirà più. No, Allora, questo qua va bene. Ho detto Ratchet e Clank. Ed esce il Febbraio. 12 Io ho detto febbraio. Jack and Ah, Dexter, no, io ho detto Ratchet e Clank. Oh, Annapurna, ragazzi. Annapurna. Ah, Silent Hill? no. Dinosauri, Dino Crisis. No. Oh no. Sì, un survival sicuro, un survival horror. No, vi prego. Sì, con i Basta, dinosauri. Basta. Basta, Gianmarco, è online. tornato il periodo dei dinosauri. Sì, Belli sì. i dinosauri, a me Mi piacciono un piace. sacco i dinosauri, sono fighissimi i dinosauri. Però basta. Non basta. Beh, Tipo, dai, non- oggi c'è stato fatto una serie di carte. No, io vedo Jurassic Park. Non potrebbe. penso Jurassic Park, però No. ci sono dinosauri. Non puoi avere insomma, i diritti sui dinosauri, non sono la Nintendo, fortunatamente. Piuttosto... O pezzotti Ah, della sì, è Crisis. in Giappone, dai, su, che è giapponese, quindi dinosauri in Giappone horror. Survival. O survival horror con i dinosauri, va bene. ci può Se c'è l'open stare. world mi casi. Outlast con i dinosauri, vai, setti. Sì, No, se c'è l'open world. bravo mi piace. settone. Se mi piace più se c'è l'open world. Open world particolare, No, open world. Sì, Regen, ma fortunatamente Ok, dovrebbero The Forest. essersi calmati questi poveri No, fanatici. funzionato. Forest, sì. Sì. Uguale, hanno Questo qua, spolpati come dice, all'osso. questo qua, come dice pure Setti, un Outlast, c'è una bella avventura single player fatta bene così. Questo è da tenere d'occhio, dai. Molto Survival interessante, con... frate. Onimusha. Campanella. Onimusha. Molto interessante. Sgamato. Cioè, ma fai un po' di cambio. Ah, il microfono. Attenti, ovviamente, torno sullo schermo. No. Ah, Sony, visto che io ultimamente mi sono azzeccato con Black Myth Wukong, se cortesemente fai vedere qualcosina del nuovo, visto che sto nel mood. Fammi il microfono. No, ti vista. Ok, non avevo. No, non sta prendendo, no, sto dando un occhio pure io ogni tanto. Che è questo figo devastante? Ma questo è coso? È Blade Cats. Questo è Phantom Blade Zero. No, che Blade Cats non me lo ricordo. Finalmente Questo è Phantom Blade Zero. Ah, Gesù, sono 10 anni. Ok, Sono esatto. 10 anni. Full trailer e pre-order live. Ah, Gesù. Scusa, Gesù. Però ci sarà più avanti durante l'estate. Ma vaffanculo. Ragazzi, Scusate. Scusate, no, l'estate Vabbè. è lunga e sta iniziando adesso. Scusate, no. Vi ho detto ci sono, poi mi faccio vedere, non sono potuto essere qui io. Scusate. Più in là, più in là. Scusate. Poi vaffanculo. Vabbè, hanno dato l'introduzione, No, va bene. Sono 10 anni che fanno la No. Andiamo, però dice preordini e quant'altro, quindi diranno data, esce. A posto. Sono 10 anni. Ok, il gioco di Dio. Bello. Emozionante. Veramente penso spero abbiano fatto i soldi. Alone or with friends,
però Ha detto co-op online. no, questo a parte che già è uscito su PC se non mi sbaglio e so che in molti ci stanno Ah, giocando. sì, mi piace. Along the way, you'll discover new technologies, craft gadgets and weaponry, and build a base of operations that will grow and È un expand. survival, però fatto per bene, sembra. No, mi piace Poi non l'ho questo. mai provato, non ho visto gameplay o quant'altro. Non sono fan dell'universo di Duke, cioè in base non mi piace. Sono fan del... Bello Reagan, finalmente posso ignorarlo meglio. Bravo Reagan. Grazie Regan, grazie Esatto. del invito. Fa piacere, se alla gente piace, però a me non toglie niente perché mi piace solamente... Ah, c'è anche una nuova single player modalità single mode. player. Mi piace solamente la pista perché è enorme, è enorme. Sì. Guarda ed è enorme, ecco là. Però poi Ok. basta. E infatti andiamo avanti. Esce il Ci 22 piace, ci settembre. piace. Cioè, ci sono le scene di YouTube. Ci piace, ci piace. Schifo, per esempio. The fan favorite PS2 classic. Ah, oh, mi stai parlando, Finalmente vedi? stanno iniziando a fare i musou next gen, quelli belli. Ah, finalmente. Ci devi mettere 8000 Raptor, ci devi mettere. Anche se non ci sono mai stati Raptor, non lo so. Per evidenti motivi tecnici. Tutto quello che sta succedendo, un nuovo One Piece Pirate Warriors. Io penso che ci potrebbe pure un attimino stare. Se mi fai One Piece Musou. Ma poi ce ne sono già altre qua. Non li conosco. Solo che si fermano un bel po' rispetto a dove siamo arrivati adesso. Quindi metti dentro tutto quello che sta succedendo. Quando finisce l'inizio, però. Fallout ma futuristico, però più open world. Ecco, interessato a Fallout. Salve. From the award-winning studio behind the Ori series comes a bold new vision for action RPGs. Ok. Ah. Is a brutal Non avessi perduto. Quello ce l'ho comprato sul PC da 2 anni. Sono aspettato vabbè, la sì, cooperativa, sì. basta. living hand-painted world you can explore with Anni fa. or share with Ecco, share with friends. Ma fa muc. a world that evolves even when you're offline. The Ho highly comprato 2 anni fa. full Ci ho creduto. Sta sul sito. Ah, ok, perché esce la 1.0. Finalmente, già ma sei pronto? Certo. Sei pronto tu? Questo è uno di Come quei lo faccio? titoli che tenevo d'occhio Però alla faccio gioco lontana tutto che quanto. quando non usciva la 1.0 e mo devo dare Perché c'è la cooperativa dopo. Ok. Ci sto. È bello, però. Io ho giocato A me va bene giocarci, come no? C'è il personaggio di livello 20. Con piacere si gioca a questo. Questo se c'è crossplay, cross platform, No, me l'ha chiamato ogni volta però. Gianmarco poi era a 2 me, posso farsi il locale a 2 me e tu vieni da partita. Fine. Ah no, è stato risolto. Ma io moccati pure, volendo. Se Senza, c'è il cross, fate spacchiamo. senza problemi. Allora, Onimush. Faccio destrezza. Destrezza. Mi piace. Cos'è? Animuscia. Boom. Vai, Bello. Ma ogni muscia Quelli quanti ne sono usciti è di ambientato Musha? nel mondo moderno in verità. 1, 2, Non lo so, ma giocato. Poi se Questo è uno di quei titoli che ho perso di vista 20 anni fa. c'era uno spin-off che era una sorta di picchiaduro tra i personaggi della saga, eccetera. Però di base erano Il tre. videogioco è parte con l'invasione. Il terzo ambientato anche a Parigi con Jean Reno all'interno del gioco. Ah, così proprio. Sì, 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 sì. Anzi, se pure di una bomba. Bello. Vabbè ragazzi, è un bel titolo action, devo dire. Cioè, a me mi fai impazzire con queste cose. Stai giocando sto macchina, no? No, ancora. Bello, Diciamo che Onimush all'epoca era Resident Evil invece con le pistole con le spade per impostazione di movimento del personaggio e quant'altro. Ma ci sta benissimo come Souls-like o gioco di un certo tipo. sto cercando un gioco da un Sì, sacco di infatti. tempo. All'inizio del gioco c'è, non so che città che viene invasa dagli alieni e tu sei sto poliziotto col P90 in mano e poi vieni trasportato in un universo del genere, però è possibile che sia il vecchio di Musha perché non ho mai sentito sta serie. Potrebbe, ma è Che parecchio. io c'ho questo intro di sto gioco Giocai all'uscita, poi mai più toccare. c'è in testa da 20 anni sta cosa, perciò sono sicuro che qualcuno un giorno lo troverà. No, questo qua per il
Ma se Come potesse piace fare giocare avere la a lancia, Monster aveva No, fatto questo me lo giocare shopperò a- anche io. mica. Sì, sì. Questo se lo shoppo pure il giorno. 25 settembre 2026. 5 settembre. Attenzione. Troppo vicino a settembre Capitan settembre è Tsubasa. sempre un bel mese, ragazzi, per noi. Sì. Ah! Sword Appearance Secret Course. Sto, me ne frega nulla. Get our hands on Onimusha Way of the Sword this September. But you won't have to wait long to try it. Here's one more update from the Ehi, cacci demo? Ma quello non No, stavano scherzo, lavorando pure a aspetta. quello nuovo. Ehi, È la ehi, demo invece. ehi, hanno Si mangia a cacciato la scaricare allora. Ah, perché sarà una sezione di gioco. Quindi Steam. Capito? Fatene privi. No, c'è una demo. Questo è quello che vai, ti fa. scusami, perdono. Inizio che poi devi ammazzare. Bello. Noi abbiamo dei dubbi, con la demo ce ne togliamo alcuni. Già Mox davanti alla prova allora. Esatto. Dai che il prossimo è Persona 6 Trastate. No, io penso che sia Silent Hill e Annapurna. Se esce Annapurna. Non so, sì. Secondo me questa è NP nuova. So, Se c'è qualcosa di nuovo anche a me. No, è Silent Hill. C'è la nebbia, lo No, dico. c'è la nebbia. Ragazzi, Tanta. tantissima nebbia. No, questo è Welcome to Santa No, è Maria. Silent Hill. No, no, Silent Hill. questo è Overetto già. Loud Hills. Invece di Silent, questa è la collina. No, è overetto. Ma ricordo. Questo qua io aspetto di provare. Chissà che cazzo, sì, chissà da provare subito quando c'è questa moto. Quelli troppo sul binare non mi piacciono. Se c'è una cosa un po' più. No, questa è un'avventura David single Wittin, player fatta. Pianura, no, Reagan, non credo sia Pianura Padana. No, non per- No, potrebbe però, Un paio di volte quando ci sono andato ho fatto pure qualche foto vecchia su Facebook dove sembrava davvero Silent Hill per quanta cazzo di nebbia c'era, però non ho visto entità del genere. Devi vedere Posso confermare? Devi vedere camera di Peppino quando gioca a Dungeons and Dragons. No. Stavo a 2 metri dalla macchina e non si vedeva la macchina, cioè era qui la macchina, no, non c'è. Scacciabruma dove usare. Esatto. No, questo qua, speriamo che diano pure la data adesso. Stanno dando tante date. Ah sì, stasera sì, già è qualcosa rispetto agli State of Play. No, c'è il nonno in mutante. Ti devi distrarre. Quant'altro? Ok, e ecco. Sto parlando di auto, Un Outlast a tema Silent Hill. Quindi un bel giochino fatto bene. Silent Last. Perché ora se prendi un FPS sul valore, però Outlast è lo standard di qualità. Perché era per un gioco con un bel ritmo. Ok, questo qua ci dacci la data per piacere. Pure una demo se possibile. Il primo soprattutto, cioè, secondo un po' di meno. Silent Hill 24 Townfall. settembre 2020. Aiuto, ma è uscito cosa a Tutto settembre? ma Ah, bene. è perché ottobre-novembre c'è lui. Ma il 15 c'è Wolverine, cioè non possiamo comprare tutto. Che cos'è questo adesso? Is Combat? Ghost Recon? No, Bandai Namco Isis, credo sia Ace Combat. Ah, cazzo, Ghost Recon era un... Michele starà festeggiando. A posto. Cosa? Ace Combat. Sì, Ah, grande ok, fan di non mi Michele. interessa. Pure Francesco, se non mi sbaglio, gli piaceva. Vero? Ve l'avevo detto. Non mi- No, senti, l'avevamo detto pure noi prima, questo trailer l'abbiamo già visto. L'avevamo già visto pure noi con la di Silent Hill Townfall. No, perché Oshima quello approfondito, poi io personalmente non l'avevo visto. E mi ricordavo il Sto protagonista. cercando di vedere il meno possibile. Però vidi quei pochi frame iniziali e poi si era capito subito. Questo speriamo bene. Poi ho chiamato Setti Reagan, mi sa, però va bene. Setti, Reagan. scusami, Hai giocato Non ti a volevo Ace essere- Combat? non ti volevo dare del Reagan. Io Questo da su PlayStation vicino, 1. sì. Su Pure PlayStation io. 1, Dovrebbe essere un complimento quello che Però non faceva così con questa grafica, dottor Me. No, non Sono proprio. contento di avere azioni tecnologiche che ci permettono di creare Però, dei boh, sport. non mi fanno impazzire. C'è anche, No, questo sembra fatto proprio bene, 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 c'è bene. anche lui, c'è. Proprio come attore. Ma chi? Piccio di boss. Come? Oh, a livello grafico No, comunque non credo, poi ho ah, finito facci qualcosa. tu, mettiamola Ora così. questo è visto, l'hai visto? No, questo sì. Però, Non so se è una citazione, ma sì.
Scommetta una trama. cioè, Hanno messo una bella storia. No, dico, c'ha mai avuto la trama Ace Combat? Non ho detto, come dicevamo con Carmine, il metti briefing, gioco aereo, spara, boom boom boom. il briefing, Ma quella è la trama di questo Scommatti. sembra ben impostato. 2 ottobre. Tutti prima di novembre. Prima di voi. Sì, è perché c'è lui. Sì, c'è lui. Questo c'ha 115 anni, bro. Sembra che ne abbia la mia 60. Sta tu sul cartone qua dietro, bro. Codici qua. Ah, io C'è lo anche access il accesso 29 anticipato, settembre. ok. Sì, vabbè, penso di sì. Qua spaccano, sapevo di che stiamo sul viso. Fanno così, guarda. Fanno... Ah. No, puoi appoggiare pure qua, però mi sa. Ok, c'è qualche altra cosa. Prova. È lui però. Beh, se le prove magari cose Tom Cruise. Ho detto Tom Hanks prima, però dicevo chi è Tom Hanks? Sì, Tom Hanks. Ah, ho sbagliato, però no. Bel cantatore di Balcani. Beh, sarà forse qualche missione introduttiva con un po' di storyline in più. Comunque alla fine butti la nuke, se visto. Ci sta. Non sta. Poi ti ammazzi come piloti veri. Compri il gioco come preordine e ti diamo un altro mini giochino dalla C'ho una giacca, la giacchetta è devastante, la voglio pure io. Bellissima. Tipo tutte quante le giacchette di Break. No, poi sai, mi piaceva molto. Persona 6. Basta. No, no, fa 6 per. No, non è l'imposto. Hot Wheels. Però sai che Potrebbe. No, deve fare un Need for Speed nuovo come Cristo comanda, questo potrebbe essere il giorno in cui si aspetta un ricorda. attimo. Burnout. Aspetta, già, ma sai che quel mood da Need for Speed fosse Burnout. ci hai beccato? Forse non mi ricordo che va 6 per, non lo so. No, ma non mi ricordo chi c'è i diritti. Vabbè, speriamo, non uscirà il titolo a breve. C'è che chi fa? Di Supercar. Ma è tipo... Non è Electronic Arts? Need for No, Speed. no, proprio no, il gioco no, di no, Hit. Non No? ci posso mai credere che il Ti gioco prego, di Supercar, ti guaglio. prego. Ti No, è proprio il supplico. gioco di Supercar. Poi Death Race. No, ma che c'ha Pizza Kids? No, Non Ma no, impazzisco. quello è il canon del No, gioco. Questo è un impazzisco. gioco di veicoli. Questo è Death Race, guaglio. No, questo è tutto un mix a caso, fra. Che figa è questo? Perché la macchina all'inizio, Ma c'è la DeLorean. sono tutti wheels. Ma che cazzo La sta macchina all'inizio, sono i tutti wheels. Vedi, c'è la DeLorean. Ma che gioco è? Vedi, Dai, Smash Bros delle macchine, voglio. esce il gioco di ritorno al futuro. No, ma che gioco di torno al futuro? Flash Kid. No, non c'entra nulla. Ah, ok. Ci sono varie skin, varie macchine. No, aspetta, il vecchio Stuntman, un gioco che uscì su PlayStation 2 dove dovevi girare le scene dei film con le auto da mossa. Bellissimo. Vuoi dire che mo esce Sì. Next Gen e c'è la DeLorean Sì. all'interno? È un gioco difficile. Sì, bellissimo questo. sì. Ma quella è, no, quello, io sono sicuro che questo è rotto. Potrebbe essere Bellissimo. Anzi, Atomic Heart 2. no. No, Un altro, ragazzi, un altro. per me è tutto. Un altro, dammi un'altra cosa, Atomic Heart. Fish. Faceva Ancora, tutti gli stage e ancora devo giocare il primo. Ma non solo che è produttore musicale che è stato fatto alla Band Fish. Non Ancora devo giocare il Atomic primo. Heart. No, ma che sta benissimo. Non è Atomic Heart. No, questa è la MP nuova. Non è Atomic Allora, Heart. se Ah. nuova, oh, Ho detto io avevo di più nuova da loro. però a me. Ma eccolo là. Ah, il! Ma sono anni. Ma allora tu Sono anni. sei reale. Non No, stavamo che scherzando. era reale, io non ho mai dubitato più. Sono anni. Allora è pronto. Pronto. Sì, ragazzi, Sarà ecco qua che esce la data. Dottor Giammo stavolta. Ah, è pronto. No, dai la data, mo, Ah, dai. così è pronto, palesemente, non c'ha non vedo niente Mo ancora ti chiaro. sto- Ragazzo, Dopo che ci hai stupito con Atomic Heart, fai uscire pure questo. Metti bene sul recuperato tavolo tutte la le recite seconda. Atomic Heart.
Cacciala da. Cacciala da. Ma per sicuro ce l'ha. Se ci affiniamo. Questo è cattivo. O fine anno 2027. Ma cioè, ragazzi, Dopo Atomic Heart sappiamo che noi stiamo vedendo questo nel trailer e nel gioco No. vedremo questo Ragazzi, sarà così. la cosa, così la semplice. cosa, the thing. 27. Vabbè, già all'inizio. Ragazzi, vi prego, facciamoci sto gioco, Va bene. Questo si fa. Già venire a casa mia. Cioè, nel senso che non posso Bello, giocare bello. Oh, è solo PS5, pure No. questo. No, esce. Già devo venire a casa c'è tua. guardare. No, uscire il PC. Oh, Control. Di più. Control PS5 2. Pro però, eh. No, va bene. No, Control? Control 2. Dacci. Se questo devo comprare anche io, forza. Dacci. Mi devo ancora recuperare il primo. Appena possibile farlo perché soprattutto sulla Pro Questo è ci Jesse, diverte. giusto? Sì. The tiniest tremor before the main event. I know. Fase corretta. No, non si deve capire se è l'IS che è uscito in qualche modo o c'è dell'altro. Grande il cambio di ruolo. Ma Perché tu sta Jesse scrivendo sempre Alan. e poi il punto è sempre quello, insomma torniamo sempre là. Cosa serve qui dentro per fare andare avanti tutto l'universo di là? E lo scopriremo quando uscirà il gioco. E nel gioco si cercherà qualunque riferimento alla Quake. Sì. Hai visto lei che si ricomponeva? Cioè. Vai, bene, ti va. Che cos'è questa camera energetica? The FBC locked me in that cell. Fate lavorare Medic Grazie di Dio, non gli rompete i coglioni. Fate lavorare post Malone, ragazzi. Sì, ho visto già Ma male. è prima e dopo e durante quando? Non lo so. Guarda, c'ho pure la falce. È dopo, è dopo. È dopo, è dopo, è dopo. 24 ieri, oggi, settembre, tutto. tutto a settembre, ragazzi. Ottobre e novembre c'è un altro premio. Ci pensa. È un vecchio video, oramai Aspetta. sì, e lui sta dall'altra parte. Già, ma... Oh, poi, Sony, ti sei dimenticato il pezzo. Sony, No, ma Sony apposta, ma Ha fatto tutto. fatta apposta. Fatta apposta. primo al momento è bloccato dall'altra Ti parte. prego. Tipo si deve vedere. No. È Marathon, ragazzi. Marathon con Sì, l'annuncio è di un weekend o gioco gratuito perché lo stanno spingendo. Mi sembra che non sta giocando nessuno. Magari Però non giocarci nessuno. Io non... Mi hai detto Carmine, scusa. No, è l'evento Continueranno a giocarci notturno, nessuno. ragazzi. Fine. Moneta notturna, questo è l'annuncio. Cagatemi il cazzo. Da Inquisitor sono ancora più forti. Io a Destiny ci ho giocato un bel po', però vedo, Grandissimo gioco. lo vedo, sì, c'ha uno stile un po' particolare, però Guarda, se Marathon avesse Beh. una modalità solo PvE io lo giocherei. beh, Perché poi magari provandolo è pure Solo divertente, PvE però cooperativo. non mi dice niente personalmente. PvE cooperativo online non l'avrei provato. L'ho provato Marathon, ma no. E sapete, se seguite questo canale, quanto diamo possibilità a ogni tipo di titolo, visto quello che Online. abbiamo portato con il live, quindi Vabbè, c'è il chilo da andare. Non è sniperato. Vabbè. sì, il problema è che cazzo li fai a fare Ma GTA muore. quest'anno se esce GTA 6, cioè questa è la prassi un pochettino comune per sé. Però ci stanno tutti confermando che a quanto pare ottobre-novembre li stanno tutti tenendo alla larga. Ma perché le cose si sono mosse davvero? Di solito sto periodo è quando annunciano i titoli per Natale, già per settare le vendite io natalizie. speravo Però ci sta nessuno settembre. finora ha Se detto non mi qualcosa. sbaglio, per partecipare ai TGA devi uscire entro un certo limite. Ancora non mi capito all'effettivo se GTA sarà novembre o se succede qualcosa al momento trailer. Non mi già ma. Ok, c'è un periodo di prova. Che licenze tutto quanto, già ma. Sì, già sto là.
Cosa c'è per PlayStation Plus? Oggi hanno messo Grounded, molto bello. Non mi interessa. Senti, io devo riprendere Delta. Ce l'ho, Ultimi non ce li ho l'ho, ancora fatti. ce l'ho e non mi è piaciuto. Aglia. Ce l'ho, Questo lo devo provare io. ce l'ho. Faccio finta di non pensarci. Ce l'ho e non mi è Ma ci piaciuto. penso tutti i giorni. È bello online con gli amici. Provato. Ce l'ho con Dorian e il russo. Non... Certo, quando ci posso staccare per cacciarsi. Oltre al fatto che poi non so se perché non devo vedere, ma la resa grafica non è questa. Io spingo al massimo. Craft stronger gear. Master magic, melee, and ranged combat. And push deeper into uncharted regions of Gielinor. È gratis. Build a home together, farm the land, and fish Speccano visto che forse qualche numero non rientrava nelle loro previsioni. RuneScape Dragonwild. Hanno predicato. C'è il terzo capitolo, secondo me. Ah no, Premium Max, il cazzo che è gratis, sta monnezza, vabbè ci sta. Forse non così male. No, nell'extra ci sta bene. Sì, potete spendere quei soldi, sì. In June, battle colorful enemies with So che gioco sia, sarà Sì, non ho sicuramente... già ricordo il personaggio, ma il nome è come per... No, questo sarà sicuramente qualche pietra miliare giapponese. Sì, sembra come Parappa de Rappa, ma è Ah, Kitaro. Kitaro Man. Kitaro Man. Yutaro, quello di No, penso che sia Kitaro sia Kitaro. In July, PsyOps The Mindgate Conspiracy joins the Classics catalog. This PS2 action adventure mixes run and gun gameplay with psychic powers. Mai giocato, ragazzi. Tra l'altro siamo agli sgoccioli, sì, quando muore. Lo potete cacciare un'altra mina. Poi la potete mettere a Non no. sarà questa, secondo me. No. Onimusha Dawn of Dreams. Ah, ok, vabbè, il primo. Sei primo. So, il primo. Ah, ok, un Onimusha. Non ricordo questo. Non lo ricordo proprio. Fare Monster Hunter dalla Magari è qualcosa che era uscito solo in Potrebbe giapponese. essere quello che ti dicevo io, Che faccia Ok, delle questo basinatine, va. non so se... Caccia bomba, dai. Aspetta. Caccia il remake di Bloodborne, dai. Dai, dai. Haunted by dark stories. Our goal, confront the evil, corrupting paradise. This is Dead True International. Questo è il gioco col dottor Mercury. Nuovo Grinella. Questo è il solito Valozzi, questo è il gioco a scelte con dottor Mercury. Infatti, Ah, senti il tuo. Ma se no. io lo sto iniziando a è pensare pure io. questo, 100%. Ah, che Questo ci palle. devo essere anche io, però. Ma oggi, ma chi sia doppiatore era Stario, lei? Come cazzo si chiama? Rosso. Until Dawn. Allora, quello è uscito direttiva 80-20 che appena possibile dovremmo io Merda. e il dottor Mercury completare Mer- la nostra tradizione. Merda Oggi- fumante. Ma questo è Rocky. Cobra Kai. Esatto. È un C'è il teaser all'interno del nuovo capitolo, ma non so che cosa si vede Ma all'interno. poi chi so magari Enzo, sparagnati dalla sofferenza. Direttivo 80-20 è un working simulator questo è del quello di CBC. Stranger Things. Oh, guarda. Sparagnati dalla sofferenza Però perché è questo quello. qua sembra È anche il tuo, vai. Dottor Mercury questo, sì, anche Giannox lo vedete. magari hanno preso il concetto di Until Dawn così come era nel film e ci hanno fatto qualche altra cosina. Anche se sei Until Dawn 2 non ho visto la casa di produzione era PlayStation Studios, quindi potrebbe. Anche tu. Ma potrebbe essere un titolo come Until Dawn. Non ho visto due tipi che trombavano, voglio vedere la scena. Sì. No, per il fatto culturale. No, è morto. Però bro sei scarso, Zazzi, Eccola, Grazie. aspetta un attimo. Zazzi è lui. È Until Anche tu Dawn 2. due. Ci ho azzeccato. L'ho chiamato un quarto d'ora prima, se permetti. Non volendo. Se permetti l'ho chiamato un quarto d'ora prima, ho detto. Rieccolo. Dottor Mercury, dobbiamo dire altro. Mi Non vedo interessa. l'ora. Non vedo Ok, l'ora. stiamo a posto. Questo io vedere subito, con piacere. L'ho guardato, non mi ricordo per via di quale YouTube. Sembra anche bello pieno cicciotto. No, questo Va ci benissimo. divertiamo, sì. Sì, Tanto si sa sì. già che un personaggio morirà e sarà uno del dottor Mercury. No, c'è la tradizione da rispettare. Io devo uccidere uno dei personaggi del dottor Come Mercury. fatta anche col mio, brutto Tutti pezzo da di merda. Picture Anthology, tutti glieli ho fatti forse. Tutti. Almeno uno e il dottor Mercury può confermare.
Purtroppo sì. Capita ogni volta, non si sa perché succede questa cosa. Non ti preoccupare, verrai sotto la mia mano. Comunque, Sempre verso la fine, prima quando di sembra buttare- che tutti stanno per sopravvivere. prima di buttarti giù devi guardare proprio, cioè. Ok, ottimo, 2027. Noi loco. Ragazzi, preparati i fazzolettini. Ah, modo 20 minuti. Aspetta, scusatemi, Spy. No, c'è stato un plot twist, non era Wolverine. Sly Cooper. Dai, Sly Cooper. fallo. Aspetta un attimo. Fallo. Mettimelo. Sly Cooper Battle Royale. Tony. Tu? Ah, ok. Bravo. Come il macchinista si era un attimo addormentato. For the remake. Ma questo esce. Ma questo... Ma che cazzo stai dicendo? Questo è lo spin-off con Salve. Freya. Sì. È lei. Questo è lo spin-off Non di è Freya. persona, però. Gianmarco, ragazzi, Gianmarco la butta, Questo è Freya che canta lo spin-off. 100%. Bello. Fine. Mi spiace, raga, questo. È bellissimo. Socio. È lo lui. viaggio nel Valhalla di Freya. Dopo che muore. O Wow, meglio, però per mi lei. sento male se è il viaggio di Freya nel Mamma Valhalla. mia. Panico. Ha fatto tante cose cattive. Oh, che giù di vero. Questa è la scena proprio del primo gioco. Noi abbiamo fatto di Per là. forza. Dall'altro Questa è lato. l'anima di Freya che fa il viaggio nel Valhalla. Cacciamelo, cazzo, dammelo. Ma io ho Ecco il protagonista. Astral Self. O che D&D. Palesemente Monaco Astral Self. Qua Freya mi devi chiamare delle mazzate senza senso. Hai challenggiato Thor pure tu. Mi devi chiamare delle botte. Voglio una demo. Mamma mia, Smash. Voglio una demo. Immediato. Non abbiamo niente. Non lo so, lo so. Stavo puntando alto. Ma sì, ma questo non è Karen di cosa? No, papà. No, dai. Non è Karen Page. Io questo è Karen Page. Dio! Io questo è Daredevil. Porca Dottor troia. Mercury. È vero. Questo è Karen Page. Perché hanno fatto questo change? No, No, mi sa boh. che semplicemente è più giovane. Ah, Rispetto a come hanno era il giustificato così, dici. Nel prime sta lei, perché sta nel È Valhalla. bella. I tratti erano sempre i suoi, ma questo è proprio lei fatta in mock-up completo. Allora, aspetta, c'è un bel po' di gameplay da fare. Sto forrando. Ragazzi, la stanza si è ricoperta di un liquido appiccicoso sul pavimento, ho paura a muovermi. Potrei rimanere incinta. No, c'è frate palta! Aspetta un secondo. Ma è lui nel prime. Ma è lui nel prime. E l'animale suo che muore nel gioco. No. Chi è l'animale suo che muore nel gioco? Ma di chi? Di Freya. No, Freya sta un minuto nel gioco, non si vede un cazzo di Freya. Allora è proprio gameplay. Attenzione. 2 minuti, all'inizio muore quasi subito il gioco inizia col funerale suo. Io sono Freya, mi sono pensato a tutto altro personaggio. Ci sta. All'alfa. No, ma ricordo no, ma che si è Freya? Non muore. Allora, qua. Postazione è quella di quando Ma God of- Bello personaggio, ragazzi. Ma la sorella c'ha il double però.
La sorella c'è il dato. Già entro in trigna. Va bene. No, però, lasciacela tuo marito, tu qua come chiavi? A lei è magica. No, ma mostrerà la sua arma. Ah, dunque di Alfenheim. Mezzetta. Mezzetta. No, è un gigante. Fiction? Hai ragione. No, fiction. Allora, Calafè. Chi è? Arma. Ma che come si? No. Oh no, fiore no, questi sono. No, c'è il corpo il suo ragazzi. Detto che è Ok, magica. ok. Questa è la magia dei giganti. Ok, ci sta. Come il chi dei. Come il C dei panda. Hai preso una spada. Ok. Mamma mia, domani a Cralo stiamo troppo veloci. No, diciamo. Ah, non ha perreato. non ha Sì, il Perry a sto giro non ha. Ok, bisogna formare uno scontro. Fare il mosso Ah, in Dante e via di Forse ancora non c'ho lo scudo. O lo prende niente. Dove fa lo scudo come Atreus, fa lo scudo magico. Diciamo che le skill di combattimento alla sorella non mancano. Questo. Valhalla, figurati, proprio il prime del time. Sistema l'armatura e quanto è. Questo cagnolino è arrivato per caso. Allora. No, mettiamelo addosso. Faranno il peluche, ragazzi. È già troppo carino faranno il peluche. Che stiamo facendo? Ciao, stanno tanto bello. Punto armatura. Ah, te lo metto io, ciao. Ah, tutto si è messo, ok. Non si sa. Ci sta. Now, how about a way out? La coppia di colore mi piace. Bello, abbiamo già. Al momento, God of War con un terzo PG. Per ora, una sorta slitta. Sempre più probabile una modalità con live con tutte e tre. Devi scalare. Guess I'll find my own way from here. Un gioco di fondi. Steps, se deve camminare. Baby steps. Baby steps. Devi fare qua. Ah. That mask. No, it can't be. It's not possible. E chi? No, non è lei sa. Esatto. Poi te lo spiegherà. Però al momento lei sa. There's another mask. Their path isn't safe. I have to find a way back. Valhalla teoricamente respawn, come succede nel DLC di God of War, appunto. Però a questo punto non sono più sicuro che la sua anima sia già nel Valhalla. Qualcosa l'ha intercettata forse. Sì. Teoricamente qua c'è già Odino che sta tramando sotto quando sì. lei muore, di conseguenza può essere che sta interferendo Ma lui. Il punto è che cosa parte durante l'avventura sua che poi porta a far continuare quanto accaduto in God of War. Quanto tempo passa da quando lei muore? Da Non lo quando possiamo capire. a God of War 2. No, Dobbiamo aspettare che finisce questo gioco. Che lui per non capire. cresce assai a Deus. No, il fatto è che non sappiamo il tempo qua come funziona. Non sappiamo. Sono mongoli. Allora ci sta lui, però. No, bravo. Lo cacciano, però. Lo cacciano. Fran? Lo cacciano, però lo cacciano. È proprio lui. Gisca. È lui, però. Arriva, però. Però sono gli imperi, dei. Ok. Ah, no, lo sto facendo la 2. È magico con le ali, però, eh? Sì, ah, sedato. Sì, ma i mongoli vabbè, sono valorosi quelli, no? Ah, sono parlato. giocato, una volta sono giocato logicamente. oh No! no, li buttano là dentro. No! Spero non sia stato lui.
di fare fuggita, mi piace. Ma non stanno passate, Karen. No, La chiamerò Karen per tutto il gioco, probabilmente. cazzo, me la si chiama pure Karen. Chi volete? Capo, Tu sei Giovanni. Gengis? No, lui è Giovanni. Tu sei il Nan? No, non mi sembra. Magari in questa forma di moneta. Potrebbe. Mi piace una continua. Se Genji parla. Ma concedo difficile. Fabio Fazio. Non credo sia Fabio Fazio. Amo tutto ciò. Mi sa che questo è il Nan, forse è quello. Però mi sembra una donna. Ma questo è un vestito egizio. Ma che cazzo sta succedendo? Ci sono tutte le varie divinità. Cioè, è quella la cosa. Aspetta. No, bro, Mica torna anche lui, che si è visto anche nel regno dei morti. bro. Stava là. Aspetta, divinità egizia, così coi serpenti. Gianmarco, aspetta, c'è lo spin-off di God of War, il fumetto ambientato in Egitto. Io non Ah, vorrei yeah. che loro, tutte le varie divinità che Kratos sta distruggendo, sì, stanno vedendo tramite lei di fare qualcosa contro Kratos Revenge. per vendicarsi, sì. Ah, coalizione dei super cattivi, raga. Che ha detto Reagan? Vedi un po'. Interferenza con divinità orientali. Cioè, C'è un po' di generale. tutto. Magari io lo spero, guarda, lo spero davvero tanto. Lui è palesemente un Oni comunque, dalla mascella. Pam! Aia, povera che è. Forse più cinese, però. Ma cose io strane penso sulla che ci siano maschera. delle cose in comune tra le varie superstizioni asiatiche, no? Se non è il Valhalla, No, decisamente no. Vediamo. Sta surto nella mitologia norrena, ma mo non mi viene il nome. Ok, perfetto. Però dove, ma non è quello, non è manco quello. Luce bianca, però. Ma qualcosa non va, voglio. C'è qualcosa che non va nella timeline. Gesù, ti prego, caccia Gesù. Se lo fai, io ne compro 10 copie. Caccia Te ne Gesù. compro 5 con Magari sta ciabatte. lì al telescopio grosso. Se a mamma. No, devo dire tipo uno di quei nomi di Gesù, Yahweh, ma se diceva tipo Yahweh, usciva Gesù. No, però se c'è Gesù io sto netto, però lo dico. No, non lo faranno, bro. No, allora, il solito God of War è sempre stato prima di un tipo, poi parlato di un altro, no. quindi c'è di tutto. Sekhmet è induista, se non sbaglio. Quando ho fatto Mega Mesha, questo è il record of Ragnarok. Che ancora deve uscire bene comunque. C'è qualcosa di ogni Molto tipo di bello. religione. Molto molto bello. Questa deve prendere un sacco di botte, però. che Va sta bene, già la sulle cattiva palle. del gioco, va bene, vabbè. Quando un personaggio è cattivo, vola così, Vai. vola così. Cari, prego. A scorregge, Caccia come, Gesù di subito. come Tremors, ma scorregge. Grande che va Gesù, scommetto, ma se arriva, non arriva qua. Arriva Endgame. Mi piace veramente Gesù. Anche io volevo Gesù. Qua che uscisse, però sarebbe divertente. Però bello. Ne cacciano tutti quanti. E fai questa figura benevola. Ma c'è proprio un punto da rompere, guarda dove stanno quelle sbarre. Aspetta, ma quella è una spada come quella del fratello di Che vista che c'hai, onesto. You know what? It doesn't matter. No, proprio il cubo che parla. È proprio il cubo che parla. Però Forse no. Forse no, c'è il cubo. Ok, è una spada con dei ganci, quindi si legherà a lei in qualche modo e va bene. Ah, pure Sekhmet mi pare
Sì, è una divinità egizia, infatti, era, sì. Way out, but you're not even all here. Of course I'm not here. I'm dead. You have to be dead to come through the gateway. It's like you're holding something back. This isn't working. Aspettarti. Where are Ehi. we anyway? Afterlife of the gods? I call it the everywhere. Ecco, Afterlife. appunto. Non basta avanti, di dottor Jambox. Quindi è diverso, però. Questo quindi non è come il Valhalla Verde, tu sei finita nell'afterlife delle divinità. Questa è la TBA, bro. Sì, tu sei nella TBA dei capi delle divinità. La Everywhere è proprio la Non TBA. l'avrei proprio Ragazzi, associato. Gianmarco l'ha predictato 10 minuti fa, Ok. Non dici no. Big predict. Wrong here. Oh no. I feel wrong here. You want out, right? I think we all want that. We definitely do. Faye, you need to accept it. Questo Frey è quel nome dell'altra diva, lei è Faye. Porco ragione due, tu, tu però. continui a dire free. No, hai ragione tu, infatti, sì. Era Freya. Focus. You're here. Be here. Un'altra. But what if I need to be somewhere else? Then focus on what you do need. Teleport. Hai altri portali. C'ha il teleport. Find your way home. Hey, that's it. What were you thinking of? I promise. Okay. Spariamo? Now let's get out of here. Okay. Il teleport. Get ready. Che botta? Madonna! Le casse del tuo No, dove sta incazzata Karen? Cubo. Facci il bicarbonato, sarei fatti più male tu quando ne hai fatto la struttura. No, bro, avevo già perso cubo poi. No, cubo torna. Già perso il mio miglior No, c'è anche personaggio. arma integrata. Miglior personaggio, bro. Ah, mo giustamente si invertono i ruoli, non è più lui che ha le visioni, è lei che ha le visioni. Anche a te soffrire. Ci sta, ci sta, ci sta, ci sta. Non può soffrire sempre Kratos. Ci sta. Cubo poi dove sei? Cubo Swords. Il suo... come si chiama quello che il capo c'era di trovare la testa attaccata? Mimir. Devi dare il suo Mimir la spada. Dagli la spada, dai. Ecco. How do I know I can trust her? Parlano Ah. tutte e due. Perfetto, io parlo anche il cubo. A posto così. Si Parlano sente, c'è la voce femminile della spada e la voce del marito. Concordo. Giusto che c'aveva la spada del fratello di Fede. Cubo non morì. Bella spada. Ecco la sua arma principale. Bella spada, sorella. Baffala un po'. Morto Cubo. Wow, mo mi massacra. Dunque, ma ha fatto la mossa di Sì. tutto stretto. No, Sì. vabbè, mia Sì. sorella totale. Ritorna ed esplode. Bella meccanica. Bello che combatte con l'acci della spada. Mia madre. Karen, non potevi fare comprare Wilson Fish da pessimamente. No, non eravamo. Quindi era il secondo episodio. Il primo episodio per fare il funerale del tizio. Grande Cubo. Guarda Cubo Ma come si poi sta dimina. massacrando. Cubo è il miglior personaggio comico della storia di Kratos comunque. Mani basta, già ora. Aspetta, calma. Poi c'è Mimir, però ne parla, capito? Cubo poi agisce. Mamma mia. Papà, Coppo con fa di tutto Cubo, qua. sì. Ciao. Bella perfetto. Cubo gliel'ha tirato addosso, ribalzato, attaccato. Ho detto, bro, c'è come Mimir, ma è meglio perché ti fanno... agisce. Vabbè, Guarda, sta guarda. cazzo di mossa, siete devastati. No, molto marveliano, sì.
ferma la Oh no, bro, questo di che Bob a un certo punto morirà. Bro, Kubo deve diventare una persona vera. Tra l'altro avevo un cubo parlante, che cazzo è? No, bro, Perché sta Kubo, qua, Kubo perché la parlante? spada parla, bro. Guarda l'artefatto, ok, ma Kubo... Attenzione. Ma perché Kubo può essere artefatto? Magari è un'anima. Oh no, c'è lui. Strano. No, ma lui non può morire. Mo. Che dici tu? Oddio. Però secondo me come minimo un paio di arti li perde, La spada è spawnata dalla famiglia. Bello. Vai, Kubo, prendi le spalle! No! Vai, No, Fra, Kubo ha saltato l'attacco, Kubo è un fratello. Kubo è busto. Posso giocare coop con Kubo? Guarda Kubo come si è tenuto, Guarda come Fruity lei. Vedete la stanza. No, Fruity, cioè lei sei in gravità zero quando sei nata. Però mi sta parlando con sei una sorta di entità nuvola. Scusa, ci può stare qualche generale ora. Tra le divinità. Mettiamola così. Un generale Semioni, ungolo, magari che sta sotto a Gengis-Khan, che ne sai? Magari sì, magari sì. Non so se con grande attacco è là. tanto questo qua è l'Everywin, quindi la data non ce ne frega niente. Cioè... magari. Guarda, sai che secondo me. No, quello usava la lancia, quello il cinese sul cavallo, Sì. Secondo me avrei un fatto del genere. Ma sicuro apparterrà qualcuno di finissimo. Secondo me è asiatico, perché poi la darci così non. È strana. È strano. Potrebbe essere come cinese proprio. Poi come armi, abilità e quant'altro di Qua non ti aggiuntivo spoileranno puoi niente. prendere, puoi prendere da qualunque. Sì, può usare teoricamente qualunque Quindi può arrivare di tutto e di più. E secondo me se la giocano anche molto più velocemente rispetto a Kratos. Ma tanto ti posso dire che questo spadone qua senza proprio la faccia di un'arma che poi puoi prendere. No. Ah, guarda che ti costa abbastanza tanto davanti. Sai, c'è tipo 3 armi in tutto il gioco, mi fa molto piacere. Cioè, capito? Medio, leggero, pesante. Se metti già 3 armi, Medio, leggero, pesante, fa. Non ti metti il cavallo come sto mangia, non dico che devi fare il pazzo con la quarta classe in però stiamo buscando un attimo, vabbè, in caso di ridimensionare. Pure Kratos ha buscato contro il primo scemo che ha buttato la mossa. Sì. Giro dell'Everywin in 80 giorni. Forse che non sai giorni quando passa. Lo stacca? Vai! L'altro lo perde? Mamma mia, già Mox sta predictato, mi sa. Ma non si è staccato. Ma sei... No, forse il nome completo suo mi sa abbreviato. È uscita su PS5, non c'è ancora una data. Non c'è ancora dato sapere. L'anno prossimo. È la fine, ragazzi. La fine è qua. Bello comunque, bel DLC. Finissima lei. E DLC, bro. Quello già è non ce lo faremo. Perdonami. Bella per Abbiamo Miles fatti Morales, precedenti. perché secondo me la durata più o meno sarà quella. No, io spero Magari di no. non è detto, guarda. Non credo sarà un gioco estremamente Ragazzi, per me alla fine i vincitori Hill, mani basse, Sì. vabbè, Wolverine, Hill va bene. Sì, anche lui. e God of Tu War. vai Vabbè. Pure, anche io No, allora è stato un bello state of play. Allora, classico adesso Amen. annunci, sì, allora, lo facciamo per bene e tranquillo. Ma è una classifica, si dà Ragazzi, diteci in chat voi che cosa ne avete pensato di questo state of play. Ci sono Iniziamo da Fabio. tanti buoni Tu titoli. che ne hai pensato? Tanti buoni titoli, anche se a me parecchi non interessano, per esempio appunto quelli della Marvel, non è che me ne frega, però per gli appassionati del genere se non mi piacerà, lo so. Sembra carino, però è solo dal punto di vista visivo. Ok. Poi per gli appassionati lo sai cosa vogliono loro, vogliono i frame, vogliono la responsabilità dei comandi e vogliono le belle combo. Spero le abbia per loro, poi non sono secondo me buono per questi titoli qua. Avevo a parlarne. No, ok. Però se non è classifica per me personale, il primo posto, mani basse, God of War, Wolverine. Ok. Terzo Ok. posto, ma perché non mi interessa più di tanto. Forse potrei mettere addirittura, guarda, grazie. Nel complesso è stato un bello state of play. Sì, mettiamola così. potrei metterti già Rayman prima addirittura terzo al posto di Wolverine per un mio gusto Ok. personale. Poi, qualitativamente parlando, ovviamente è un altro discorso. Wolverine sembra una bomba. Ok. Lo giocherò probabilmente alla fine dei conti, sto Wolverine. Dottor Mercury, lei invece che cosa ne pensa? Mi senti?
ti sento. No, posso dire molto figo, nel senso che è stato bello ciotto, un sacco di date, praticamente la maggior parte, il 90%, e titoli che aspettavamo, altri titoli che non ci sono stati, però voglio dire, ci hanno dato davvero un sacco di bei titoli, a partire da Wolverine, vabbè, che già si sapeva, ma anche l'ultimo God of War di cui già si vociferava, però già ci hanno fatto vedere il gameplay, quindi vuol dire che sono ben in avanti con lo sviluppo, quindi tanta roba. C'è anche Regen, è stato molto variegato, c'è stato un po' per Cioè, tutti, vero, per vero. tutti i gusti. Vero, E sono di contento. qualità quello che si è visto. Cioè, Molti gameplay e poche cutscene. Grazie al cazzo che sembrano tutti belli. Fai vedere il cazzo di gameplay aspetto Manfish. per capire come un gioco e quant'altro. Grande Capcom, perché con la demo a sto punto è andata benissimo. Dottor Mercury, 3 titoli, così come ha detto anche Fabio, che ti sono piaciuti in ordine di preferenza. Per l'engineer. Regen, dimmeli pure tu. Anche chiunque è rimasto in live. Vedi come è uscito nel cartone. C'è una lista da che parte non è uscito. Secondo me sì. Puoi provare a cercarlo un attimo, così almeno tanto penso. Allora, Pensa se c'era un ultimo annuncio segreto e noi abbiamo stoppato. No, qua già è finito. Immagini, vedevo teaser di GTA 6 alla fine del Vai, nascosto dopo 3 ore di attesa, eccetera, eccetera. Ma sei uscita già la lista completa. Allora, che cosa volete vedere? Metti lista annunci State of Play, vedi se c'è già. Penso di sì. Qualche riassunto. Magari. Oh, solo la lista. Vabbè, io voglio solamente la lista, eccolo là. Allora. Sicuramente non è questo, perché... No. Perfetto, eccolo qua. Perfetto. Allora. Dottor Mercury... Dottor Mercury? Che muri sembra carino. Morto. Infarto. Si è addormentato Infarto del dottor Mercury. È andato all'improvviso. Gianni? No, infatti per questo stavo cercando di capire pure lui se ci fosse ancora. Ok, Gianni, nel frattempo dimmi pure tu che ne hai pensato un attimino. Io innanzitutto... Oh, l'ha scritto. Ci sono, stavo scrivendo, scrivendo. Ok. Era il momento di scimmano. Potrebbe essere, sì. Succede. Ci sono. Si è preso il cavallo. Cavalla. Galoppare. Certo. No, perché, Posso cambiare un punto? Posso perché cambiare il terzo non sento gli altri, capito, da Discord, quindi li metto dalla live. Ok. Lara Croft. Allora, i 3 titoli, ok. Wolverine Che invece mette God of War, Silent Hill, il resto bene o male. Allora, alla fine adesso ha messo Hunting Dawn. E poi ha messo Hunting Perché non c'era persona. Allora, innanzitutto, se mi permettete, un piccolo applauso a Sony che finalmente ha capito come si struttura uno State of Play con titoli che escono in quell'anno, innanzitutto, con una data di uscita, tra virgolette. Incredibile, hanno imparato. Non avete perso 3 ore sui cazzo di titoli già visti e penso se ne saranno resi conto in molti che l'hanno visto. Tutti i titoli già visti sono durati poco più di un minuto. Massimo. Su una totale di 40 minuti se ne è sceso di tranquillamente, contenuto. è stato Quindi già questo Sony, complimenti, falli sempre così, se no non lo fare proprio lo State of Play, live mana. Qualità dei titoli top, un sacco di bei titoli, mi piace un sacco di roba di tutto ciò. Ovviamente God of War per me è quello che aspetto di più, ma perché è quello che più mi piace. Più di Wolverine. Più di Wolverine, sì, God of War in questo momento mi attizza un po' di più perché Wolverine è bello, ma non noto un particolare distacco anche a volte nel combat rispetto a Spider-Man. Sì, Wolverine li massacra e li squadra. Quel mod lì, sì. È il gioco di Spider-Man, togli Spider-Man. Faye invece rispetto a Kratos combatte in tutt'altro modo, è proprio nato tipo di combattimento che le Faye. Già che c'è il doppio salto hai cambiato già tutto il gameplay di combat. No, infatti è già col doppio salto. Il battle system di God of War pare un Devil May Cry. È un Devil May Cry. Esattamente la stessa cosa che appena fatto l'attacco al salto è Devil May Cry. È il Devil May Cry, bro. Però Faye è fregnissima. Però io ho trovato l'ultimo del Devil May Cry 5, bellissimo, però sotto alcuni punti di vista meccanici. Quindi vabbè, poi ne a metà alcune cose. La mia top 3 mi rifai rileggere su un secondo, magari mi scordo qualcosa.
allora, Marvel Wolverine, ok, un gioco di cui non me ne frega un cazzo, ok, Rayman Legend, Bello. Rancio bellissimo, Tomb Raider figo, Lost Wild pure era interessante, figa un cazzo, Onimusha top, Silent Hill, il Resonance, cioè veramente ho detto 2 cose no, fino a mo'. Poi stanno i giochi del Plus e le ultime cose è E God of poi War. c'è God of War che non hanno scritto. Vabbè, a me forse è scontata comunque. God of War, Wolverine, terzo posto probabilmente perché gli voglio dare ancora più chance rispetto a quante già gliene davo contro Resonant. Ok. Allora, A me non piace contro. È arrivato pure. Allora aspetta, mo Allora, fa Francesco, come ho detto, allora, aspetta, 40 un secondo. Ciao, dai. aspetta, no, io gli dico tutto. 40. Allora, l'ho chiesto a tutti gli altri, lo chiediamo anche a te. Pareri sullo State of Play e ci dai classifica. 3 titoli in classifica che ti sono piaciuti. Personale. Parliamo seriamente, già quando dice così c'è da preoccuparsi. Parliamo seriamente. Allora, io dico i miei 3 veloci, Porca troia. nell'ordine di preferenza. Al primo Control, perché ci è presentato. È quello che molto, aspettiamo di più per molto motivi bene. emozionali. Ti dico, vado a sentimento e ti direi Silent Hill. Ci sta. Prima E resto con il terzo Ci sta. per chiudere. Vabbè, tu sei grande Così. appassionato poi di, vabbè. di questi generi qua un Se po' più metti Dax. gli zombie. Così ho fatto presto anche perché sono curioso di sentire Francesco. Vai, Francesco. Siamo qua per Francesco. Penso stia scrivendo tutto il coso intero in modo da no. Ok. Oh, Andatevene a eh. fare in culo con quel God of War di merda. Ora hanno fatto Niente. More of the Same un po' più agile. Sì, è più agile semplicemente, ma è figo. Va Comunque, bene, perché infatti anche God of quello- War è figo. È Quello che fatto. vogliamo. Cioè, Vogliamo più giochi nell'universo God of War. ma poi punto. solo questo poteva essere, tra Infatti, l'altro. Anche c'è il fatto che iniziano a mischiarsi varie tipologie di religione e quant'altro. Sembra molto interessante. Molto divertente. Sandman, guarda. Ace Combat guarda, lo sapevo che gli piaceva. Sandman mi è Figo, piaciuto, figo, è ragazzi. vero. Sandman, molto io figo. non ci sto pensando, ma Sandman Ritorno al futuro fatto e immagino DLC con altre cose che possono aggiungere. Ma come Quindi Bancio, come Bancio. Esatto, non poi lo infatti l'ha giocherò scritto pure perché non è Francesco. il mio genere, però sembra bello il prequel di David Diver ottimo e Ace Combat 8 clamorosi. Quindi sei contento anche tu di quello che comunque ha hai avuto visto? comunque 3 titoli che gli sono piaciuti. Esattamente, perché cambiare una cosa che funziona e farla meglio? Mercury lo giocherei solamente in VR, un Ace Combat, solamente per il Come in fatto VR sarebbe fighissimo come da VR, giocare. ma la gente lo gioca in VR. Cioè, No, che io comunque vorrei, di base, ma non ce l'ho. Francesco, è stato un buon Per state of l'esperienza. play anche per te. Beh, rispetto agli ultimi. Su schermo per me non c'ha senso, ci piace. Francesco dice che anche lui è d'accordo e che gli è piaciuto, vuol dire che Sony veramente ha trovato la D'accordo formula. con te, lo zio la vedo difficile. No, non d'accordo con me, d'accordo con Che tutti noi. scrive Francesco? Allora, perché annoia, anche il vecchio God of War funzionava, il vecchio Assassin's Creed funzionava, poi hanno dovuto cambiare. E infatti Assassin's Creed poi è peggiorato. Infatti sì. God of War non è... Per me, secondo me, A è me God migliorato of su War certi non è aspetti. peggiorato per me God of War. Andavano bene entrambi i modi. Non ti è piaciuto lo state of play? No, vorrei sapere il punto tecnico secondo cui Francesco God of War diventa... No, io sono fatti tuoi, più che No, altro perché stasera tecnicamente come- peggiore no. però. Come abbiamo detto pure prima, c'è stato un po' per tutti. Ah, beh, Ognuno c'era ha un po' di avuto tutto. la cosina sua, mettiamola C'era un po' così. di tutto, effettivamente. Forse è mancato quel giochino un po' più, non per dire indie, ma concettualmente magari, che cazzo ne so, un Allora, Enter quello Dungeon, che manca fatto in capire un po' tutte più... le conferenze e quant'altro Ma è quando esce sempre Enter the Gungeon 2, mannaggia? aspetta un attimo, è sempre quella cosa che quando la vedi ti fa ma che cazzo sto guardando? Ma com'è possibile sta cosa? Quella è la cosa che non sta più accadendo. Mi avrei dovuto quando ho visto Rules of Engagement, come, però sembra un PvP anche, quindi sono molto deluso da quello, vorrei un PvE fatto serio così. Capito? E poi anche quel fatto da No Rest for the Wicked ho gradito molto. No Rest for the Wicked io ce l'ho già, però non posso fargli gli applausi perché ci ho messo Ah, ok. State of play clamoroso, solo penso potessero scegliere 20 minuti diversi per far vedere. No, è quello per loro il no, è colpaccio l'intro. massimo, È Francesco. l'intro quello, è l'intro. Ah, pure Sia- Tomb Raider gli è piaciuto, ci Cioè, sta. pure a me, molto sì, figo. Tomb Raider è Sia storia. all'inizio con Wolverine che alla fine con il nuovo God of War, quelli sui punti grossi dove Sony si doveva giocare un attimino, e se non li metti là quando li metti. La scena con l'orso. Quello poi tra l'altro, no. perdonatemi, Rayman non Tomb è Raider, sì, un'esclusiva. l'abbiamo detto pure noi. No, Rayman non è un gioco in esclusiva no, PlayStation, no, giusto? no, su Steam no, lo puoi no. comprare. Cioè 20 minuti ti devi dare per forza ogni IP tua base, standard tua. Punto. Francesco, io ho detto in Cioè- live bravissima Ubisoft, ma Sì, non sì. pensavo mai che queste parole sarebbero mai Grande uscite da Rayman, parte come? Guarda, perché Da sarà giocare quella subito. fazione della Ubisoft che si tratta solamente di Rayman e si ragazzi Mo suoi. però la domanda, costerà 80 euro? Rayman, no.
No. Infatti ho detto domanda. No, non costa 80 euro perché neanche La il vecchio lancio? costava 80 euro. 69,99. Tu No. 70 addirittura. Tu Rayman, ragazzi, Rayman esce 40 euro, 39. 40, 39,99. 39. Vai, Se mi esce il piacerebbe. prezzo inferiore, secondo me può No, vendere ragazzi, un perché il botto. vecchio a tanto è uscito, se non No, sbaglio. Franci, non ti è piaciuto Francesco, Rayman? no, 49. 49 può anche essere, 50 Reagan, ma euro. non vale a quel punto. Se ne Come mette mai, Franci, non ti è 39. piaciuto? Io ce l'ho Tra i 40 e 60. 60 non male. 60 non lo fanno uscire. E neanche 70, lo fanno uscire secondo me massimo Ma 40. Francesco sembra fatto benino, Non lo so. caruccio. Guarda, Reagan vuoi Forse andare non in voleva un mezzo? upgrade di quello, Perché ma può magari voleva succedere in mezzo, Reagan? 40, 44 e 99, può Ma li succedere. fanno, infatti 45 pure fanno. però- Allora, Guarda, può prova a succedere. cercare un attimo. Però il primo, va a vedere il prezzo Caso, di uscita del primo se non mi Rayman sbaglio, Legend. tipo Expedition Sì. costava 50,99. Tra l'altro, sai, non mi vedi? sbaglio. Il primo prezzo di Rayman, ragazzi. Vediamo, stiamo aspetta. parlando- Ragazzi, su Steam sta 40 euro. ragazzi. Stan- Il maestro dell'economia, qua Standard presente. Edition, Qua 40 presente. euro. Oh, qua presente, ragazzi. 40 In euro. stanza. Dai. Complimenti, Off Snow, perché gradisco il prezzo. Ti dico la verità, sono contento che tu abbia avuto pienamente ragione. Io ho detto Ragazzi. sui 60 perché purtroppo da Ubisoft te lo Ma è già aspetti. uscito? No, è pre-order. No, è il pre-order. Quando esce? Settembre? Quando era, bro? Ottobre, settembre? No, c'è arrivo. C'è, C'è la una coming data. soon, hai ragione, c'è la coming soon. Arriverà, ragazzi, arriverà. No, a 40 ci sta. 40 è un prezzo 40. quasi In realtà giusto. così a noi due sarà 20. C'è sia la standard Su PC sì, ok, vabbè. che la deluxe. Sto su PC. Il pacchetto con i 4 costumi dentro. E Legend of Zelda- Ah no, vabbè. a lui non piace il fatto del 3D. Guarda, posso dirti, Alistair, neanche a me, sono d'accordo con te, però è Rayman, fra. Però è Quindi remake è- sembra che forse sembra fatto. È come quando metteranno Enter the Gungeon 2, a me schiferò il 3D Il dato all'inizio, originale se potevo però- giocare a 4 persone. sì. Si poteva già giocare. Alla forza che uno dici mi E rigioco quello. addirittura se prendi la deluxe ti regalano Io sono- Rayman la versione Origins. Io sono più per La versione quello tutte e due? disegnato. Sì. No. Sono più per il disegnato, però diciamo in verità, ragazzi, perché io sappia, Rayman nasce 3D. Beh, questi no, No, non sono così ci proprio sta bravi. bene. Non sono proprio sicuro, quello ma che secondo si è me se visto a cerchi il Steam, primo eh. Rayman, il modello di Rayman nasce 3D. Oh, io sono contento della direzione artistica del primo Rayman Legend, cioè è fenomenale, dopo Platinai praticamente. Quel Distrussi. Kemuri è da tenere d'occhio un attimino e Può farlo essere aspettare divertente. per l'anno Che muri ti prossimo. diverti un paio di serate, Va. almeno. Quando non sai Poi- che cazzo fa. Poi dipende dalla componenza, cioè uno se prende bene C'è tutto quel il Lost gruppo, Wild con i dinosauri. dipende se prende bene te e i tuoi amici insieme, secondo me Più lo che si altro gioca il fatto parecchio. che puoi giocarlo magari anche single player, come mi ho detto prima, se non c'ha la componente alla Night Train che è difficilissimo in singolo, ma se Ma puoi che- giocare pure da solo io me lo finirei il Sì, un gioco gioco così. di memorizzazioni come Night un po' lo vado a schifare. Ah, diceva Francesco, più che altro rifai il 3, no Legends. Avrebbe preferito del 3. Sono d'accordo, no, a questo punto, guarda, sono contento della direzione bidimensionale. Poi sembra che in verità sia un misto con questa bidimensionalità, forse sì. ecco, su più piani, che abbiamo visto delle scene in terza persona o comunque con la telecamera alle spalle, quindi c'è questo 2,5, magari. Però, insomma, non più di quello. E Allora, Legends alla fine non deve essere 3D. stavo perché vedendo un attimino qualche notizia proprio su Stuntman Hollywood, proprio sul blog PlayStation. Allora, avevamo tutti visto qualcosina, qualcosa che io non conosco. Hot Wheels, No, si sono mostrate nel trailer, c'era qualcosa di... perché Night Rider, vabbè, ok. Miami la Vice, la Miami descrizione Vice. qui parla di prendi parte agli iconici stunt di alcune delle opere favorite di Universal e degli NBC Universal TV show come prima. Fast and Furious, Ritorno al futuro, La macchina sola. Kit Supercar va benissimo, Miami Vice L'ho e chiamato Death anche il Race. Death Race, infatti. Battery Race l'hai chiamato prima che uscisse il camion da là, quando usciva il camion del Questo impazzito. solo la macchina con gli Quindi spuntoni hanno detto all'inizio questo. si E fa vedere. Poteva anche effettivamente, sì, essere- ricordando il vecchio Rage. Stuntman, ma ci sta proprio bene. Deve essere quello in mezzo al deserto, come si chiama? Famosissimo. Questo Deve essere qua, Max. ecco, potrebbe essere la cosa che effettivamente se tu mi dicevi oggi 3 giugno vedevi un nuovo gioco della serie Stuntman con le Vai. auto è fatte in un certo No. modo, ma che cazzo? Questo ma è che Marco cazzo Totti si stai deve dicendo? fare. 1000 Questo euro, si fa. Ma raga. che cazzo 1000 euro. Ma questo c'ha il preordine già. Allora, Stuntman. aspetta, 50 vediamo un euro. attimino. 60.
Se già è stato aperto pure per I 50 euro c'è dunque a sto gioco, a 13 c'è 60, 59,90. Ah, pure per Dead Race incredibile. No, oggi avete fatto bella collab. Spero sia con 50, ma se 60 sono mi 70. sembra che non riesco a trovare Vai, la vai su Steam. pagina. Vai su Steam. Cerca vai su Steam. Uscirà per Steam. Domanda. Allora, aspetta, vediamo su. Domanda grossa. Pisellacci. Insomma, voglio. Allora, c'è. Non si sa. Non dà ancora il prezzo. Da annunciare, tra l'altro, ancora, quindi non c'è manco la C'è data. niente. Però questo è da tenere d'occhio. Io ricordo con i primi, così come dicevo prima con Carmine, era bello perché ti davano varie missioni, quindi tu dovevi fare delle belle corsette spericolate. Il gioco registrava quello che tu facevi. Alla fine, dopo aver completato il film, ti faceva il trailer con le scene che tu avevi fatto prima. sì. Bellissimo. Divertentissimo, sì. Quindi è solo un gioco di guida, non ci vado tanto dietro, ma una Neanch'io. cosa del genere, no, Però- ma io mi ci diverto tantissimo. Quel tipo di arcade che... Tra l'altro pure una buona rigiocabilità se puoi variare un po' di cose poi quando finisci una prima run, diciamo. Vero, un primo magari film. Poi adoro Super Car. tutoriale, bravo. finisci di Non- giocare alcune cose. Non conosco Fast and Furious, però La macchina ho la prima visto- macchina è Fast and Furious, non è Hot Wheels, ho anche se c'è visto Sonic. alcuni trailer, Miami quindi Vice. è quel tipo lì. Miami Vice è quella là che se non mi sbaglio è una Ferrari. Vorrei dirti strozzare, potrebbe essere una Ferrari perché c'hai fare i pop-up, potrebbe su essere una quella Ferrari. penso. E quelle Miami Vice, sono quasi sicuro. Però a me mi mostri la DeLorean, mi hai proprio Vabbè, DeLorean, metti soldi, quindi va bene, teoricamente mettiamo- io sì. questo lo tengo d'occhio proprio per bene. Sei lo stuntman di una scena E action di quella, Ritorno al e futuro. quella sai cos'è? Mi interessa che va bene così, È una venduto. Nissan. E se ho visto bene, è proprio una Skyline, però ma io non sono ignorante su queste cose, magari se c'è uno stronzato. No, Questo qua è questo è stato figo. proprio il titolo che non mi sarei mai aspettato di rivedere. Quella potrebbe essere... Dicono, sì, Carmine, cioè che... Questo è molto carino, sì. Sì, decisamente sì. Quando ho visto l'auto, ho detto, vabbè, sarà qualche gioco di guida dove c'è il reskin, quindi è solo la skin, è l'ennesima cosa già fatta e rifatta. Poi mi hai mostrato il nome, aspetta un attimino, non dico tanto, 10 missioncine, belle fatte così, a me basta quello personalmente. No, ma secondo me E se cose... pensare che se la struttura tipo quella lì, applicata a qualcosa di più moderno, espandibile con DLC e quant'altro, ma qui siamo proprio a posto. Se mettono una Ma modalità qua siamo proprio... Oh, buonanotte Reagan. notte reggae. Regan, buonanotte. Se che mettono altro? una modalità bro, in cui puoi fare l'editor diventa un po' Io voglio una richiesta. Qualche editor avanzato rispetto al passato. Ah, ci non è sarà. molto. Quando finisci il primo giro di cose che hai detto tu, ti fai il film alla fine. Se mantengono questa cosa, però voglio anche il film di tutti gli incidenti peggiori che hai fatto, me ne facevi gli Bellissimo. Anche stati. perché non è Solo disponibile quello. per PC l'originale. Infatti dovrebbe non essere c'è. solo per PlayStation 2. Guarda, Però questo invece esce anche su. E vabbè, però ci sono gli emulatori. Questo quindi moddabile a un certo punto. Se su Macchine in PC, più, percorsi nuovi se ce dipende l'hai. se aprono lo Steam Workshop subito oppure no. Magari cazzo. Se- Allora, bastano due cose a sto titolo. Sempre lo Steam Workshop, una. Lo Steam Workshop è la modalità interna da parte degli sviluppatori di aggiungere anche cose esterne. Qualunque film ha avuto una scena in automobile verrà rimessa qua dentro. Magari, Ma cazzo. la motocicletta è Terminator. Oddio, potrebbe essere. Oh, Qui più che altro sono auto, ma faceva guidare anche altri La moto- mezzi. ma anche la Come moto nella della persona potrebbe Però tranquillamente non mi sembrava essere- proprio. Non però lo è so, quel tipo di moto, guardala Sì. bene. È proprio quel tipo di moto là. No, non lo so, non sono No, neanche io, sicurissimo. assolutamente. È una cazzata, ma ragionando in maniera semplice, se a me, ma penso pure a voi sta piacendo la cosa. è bello perché il roster, c'è il Dammi roster, un gioco cioè. e ti rifaccio le scene in guida, in movimento di Bello. Terminator, vari film in cui ci sono scene iconiche, soprattutto fatte così. Mi dà la possibilità di cambiare gli eventi della scena iconica, capito? Tra l'altro vedo che puoi mettere la visuale in molti modi Sì, diversi. C'era sì. pure angolata di lato. Vabbè, questa Sì, sarà sì, la bastante, modalità ma- cinematografica Magari, ufficiale, sì, esatto. però non solo, magari quello è già il replay. Bravo, potrebbe essere magari Quello è già già il il replay, sì. che se stuntman Sembrava però molto molto in game proprio ma- attuale più che... Allora, come ti il devo dire? però la telecamera fa quello. primo è uscito nel 2002 Ah, pensavo ancora prima. No, su PlayStation 2 e il 2003 su Game Boy Advance. Game Boy Advance. Madonna, No, santissima. Va così. bene. La vecchiama. C'era Wow. anche un secondo, se non ricordo male. Quanto costa? Sta tipo là 5 euro, non capito. Ed è uscito cazzo. nel 2007. Però meglio, Poi da lì un non cazzo si è non mai consiglio. saputo niente di sto.
hanno deciso un attimino così di Botta, riportarlo così adesso. grande. Solo che prima c'erano film fittizi, mo a sto punto Questo è Stuntman Hollywood, da zì, caso tutto film vero. penso che sia la stessa casa, poi si tratta da capire un attimino. Vabbè, onestamente, Cioè, fin quando lo però, fanno oh, bene, fin quando lo fanno vabbè. bene possono essere chi vogliono loro, Bravo, però. esatto. Basta che poi non condividono alcuni pensieri. Ma quello, scusami, ma Sega non Sì. annunciò quelli famosos nuova luce di Sega, rifacciamo tutti quei giochi vecchi nostri. Cioè Tokyo Game Show, aspetta. No, dico però mo Quando- no, famoso- lo vedo ancora. fecero sto c'era pure Taxi Driver, là, che faceva il gioco, c'erano tutti quei giochi bellissimo. vecchissimi rifatti Io ho appena nuovi. collegato una cosa che mi ha appena fatto esplodere. Sono esploso. Stavo Grande. vedendo questo segmento, questo frame. Sì. Ci sta la scena del treno, sì. Cioè sia Ritorno al futuro 1 che Ritorno al futuro 2 che Ritorno al futuro 3. Mm-mm. Che la scena del deserto alla fine contro il treno. Deve Quindi essere il io, due. come dice Ginevrio Sì. in Gialappa Show, ragazzi, per me sto bene così. Questo è interessante. Va benissimo così stasera. No, ma questo gioco, questo Basta- gioco da fare. basta sto quello. così, ragazzi. Va bene. Fatto. Molto contento. Che serata, ragazzi. Sì. Mamma mia. Sto a postissimo. Ma quel famoso fatto di Doomsday non serve per niente più oggi, mutismo. Allora, io provo a mettere YouTube. Facciamo a una vedere piccola un attimo. ricerca, lo zio, giusto per... Sembra che forse dovrebbe uscire qualcosa collegato ad Avengers, ma... Perché se io metto trailer, mo escono 50.000 No, non trailer. devi scrivere trailer, trailer, non dire che scrivi trailer. Ok, new trailer, 5 giorni fa. Nuovo Si trailer, togli 8 sto ore fa. trailer. Metti solo Avengers Doomsday, vediamo che se è uscito qualcosa nelle ultime ore. Allora, facciamo così. 10 ore fa di Victor. Aspetta, Aspetta, facciamo vedere. Franco Baldo. No, che si vedono i porno. Cosa? No, aspetta, è vero, va a finire, se esce qualcosa No, di no. se è finito. Grazie. Evita. Evita. Aspetta, C'è successo una volta. oggi. C'è Avengers Doomsday paro... No, aspetta, che se me la fa vedere però. Il secondo me lo devi far vedere un attimo. È uscito 7 ore fa. Cioè, è fresco. Questo lo possiamo Questo vedere un insieme, attimo ho capito aspetta, perché c'è pure la parodia di Aspetta. Cioè, con John Voglio Cena. John Cena. Perché hai messo il primo? Questo dura di più. Ah, È del film spot trailer verificato. o di niente. Allora ragazzi, Aspetta, c'è un po' di dai. pubblicità, aspettate. Eccolo là. Wow, fortissimo, solo 10 lavaggi. Non 9, non Wow. 11, già ma. Lavato con perlana. Ok. Ti ho fatto una immagine. Spero di no. Ma sto film chiuso, non lo facevate uscire. Ma state bene fuori- col cervello. guarda, Fuori con la Ma state bene. E lì dentro ci dovrebbe essere qualcuno. John Cena fa il ruolo. John Cena è il cattivo, no, No, è il cattivo. il cattivo CEO. Non quello là, quello buono. Oh, yeah. Vabbè. Ci sta. Classico, non parte senza razze, cioè. Sono solo le razze. Dopo tanti anni, se l'Acme ha sbagliato, è giusto che parli. Il prodotto è merda. Per Ah. questa persona, purtroppo. Anzi, per questo animale. No, non ha funzionato manco stavolta. Have you been horribly injured by a product made by the Acme Corporation? It's not your fault. There's probably someone to blame. Name of the case is Coyote versus Acme. Wile E. Coyote. He is reckless. We all know who's responsible, and all of his injuries are self-inflicted. You've been settling Acme cases for years. Certo, concordo. This is your opportunity to really show people what you're capable of. These companies think they can do whatever they want. We're sick of it. No, Bullismo su TikTok. povero John Cena dove sta scena. Era segnato molto il Raggio del marziano è uscito. Sposo qualcosa dietro, però. We both know it would be very unpleasant if anything bigger were to become public. 3D è un po' anche Gli altri no, ma lui sì. era toccato.
Ma battagliare secondo me. Non lo volevano far uscire. Mo dico io, voi state bene col cervello o non state bene col cervello? No. Questo era pronto da tantissimo tempo. Avete un problema. Era lì. Fatto, prendete, ci facciamo tanti soldi. Ma No, pure grazie, non passare il vogliamo i tempo, soldi. che poi diventa vecchio Cioè, come cazzo visivamente. fai a dire di non volerlo fare un film del genere? Più incassa più io godo. No, ma il problema è che questo film, Gianmarco, era arrivato al punto da essere completo, doveva essere sì, dato era solo pronto, in distribuzione. Stanno No, non lo facciamo stavano gli occhi a busto da soli con questa storia delle compagnie. Non sappiamo, Ho detto, non forse, sappiamo. forse con tutto quello che stiamo combinando mettere un titolo che accusa le compagnie di fare qualcosa di Allora, malamente. quello che Dottor cercavamo, Mercury, buonanotte. sì, difatti stavamo per staccare anche noi, non abbiamo trovato l'Avengers, ne abbiamo sì. trovato Si è fatto abbiamo tardi, trovato si è fatto tardi. Ragazzoli belli, buonanotte a tutti, ci vediamo o domani o nei prossimi giorni. Buonanotte. Buonanotte. Buonanotte.